te l'aspetti sotto tanti punti di vista? Beh, mi preoccuperei del contrario, io aspetto un Lecco sveglio. Userei questo termine per descrivere le mie aspettative contro una Propatria che è sveglia, perché abbiamo fatto nell'avvicinamento alla partita un po' la vivisezione del loro percorso. Hanno perso solo due partite, di cui una a Vicenza è stata l'unica partita dell'anno nella quale hanno preso due gol, per il resto non sono andati oltre i gol subiti. Squadra solida che ha fatto risultati utili, che ha appena fatto la prima vittoria, quindi partita che se ci prende sotto gamba ce la si spacca, tanto per essere chiari, quindi Assolutamente, assolutamente no. concentrazione massima. Hai ragione. Gunduz dal primo minuto, la scelta che aveva fatto un po' capire già, no? La vigilia forse Mister Baldini, però punta molto su di lui oggi, come lo vedi? Ma credo che sia anche giusto, perché è un giocatore che è vero fondamentalmente è sempre solo a tratti, però comunque ha dimostrato di avere il talento per dare qualcosa di più a livello di estro dalla tre quarti in su. Vedremo poi tatticamente come andrà a innestarsi nella rosa, perché comunque abbiamo Galli e Ilari, davanti ci sono Galeandro e Sipos. Io credo che alla fine lo troveremo a fare un po' quello che fa Mesic dall'altra parte, quindi un giocatore di raccordo tra mezzala, sinistra e la fase offensiva. Intanto entrano nelle panchine, entrando anche panchina dell'Ecco, c'è Frigerio che è in continua Che in per panca onor di quantomeno, firma. Sì, per per onor di onore di firma, firma e perché basta. sì, più che altro perché quella situazione di Billong che alla fine ufficialmente per un problema, per mancanza di condizione, ma si dice che comunque non sia arrivato neanche il transfer internazionale in tempo. Sappiamo che sono abbastanza lunghi già con la Serie A, figuratevi con le categorie inferiori a fare arrivare questi documenti, si mette nell'ordine di 5-6 giorni anche, quindi probabilmente per entrambe le cose alla fine a friggere veramente un inserimento meramente di forma e distinto. Stanno entrando le squadre Dai, ti infatti. lasciamo allora Teo Ci sentiamo ai dopo. tuoi compiti lì in campo. A dopo, grazie Ciao ciao Teo, ciao. ciao. Rientriamo in studio con Rinaldo. Allora, tu ti aspetti un Lecco da battaglia che sia sul pezzo, come dice Matteo, perché due sventole subite, una te la sei quasi tirato da solo, no, Sì, con la Provercelli. Oggi ci aspettiamo un Lecco sì, sì. garibaldino, no, però Allora, sicuramente è un Lecco che deve avere voglia di rivalsa assolutamente per togliersi, diciamo, le scorie di queste due partite così, che sono andate un po' così così, perlomeno per il risultato. Ehm, Potrebbe essere la partita degli alibi, no? Cioè, nel senso, mancano giocatori, eccetera, eccetera, però non deve esserlo, non deve esserlo e mi aspetto un Lecco molto molto battagliero. Dopodiché dal punto di vista del gioco, anche lì magari questa non è la partita diciamo adatta, no? Per vedere anche del gioco, però mi aspetto che comunque da questa partita in avanti comunque si riesca a vedere un po' più di gioco, soprattutto da centrocampo in su come gioco di impostazione. L'allenatore, io non mi ero nascosto, avevo detto questo allenatore mi piace, è molto ambizioso per come fa giocare le squadre, però deve anche rendersi conto del materiale che ha e quindi di conseguenza anche un po' adattare, no? Le sue velleità al materiale, diciamo, di giocatori che ha, mettendo soprattutto i giocatori sempre nel loro ruolo e non cercando di forzarli in ruoli, diciamo, non loro per adattare poi la squadra al gioco che vuole fare. Ecco, questa è un po' la tiratina di orecchie all'allenatore che oggi mi rimane hai comunque un detto c'è allenatore che mi una tiratina piace, di orecchie per l'allenatore, ecco. che è questa. Però fermo restando che questo allenatore a me piace, quindi insomma, sicuramente bisogna dargli fiducia e non sono tra quelli che è già sul piede di guerra per mandarlo via o quant'altro. Ecco, quindi. Assolutamente, assolutamente. Andiamo a vedere le formazioni di oggi delle due squadre mentre ci raggiunge Stefano Menegatti, che salutiamo. Ciao Ste, Ciao a tutti. sei riuscito a svicolare dal Sì, stavo, traffico stavo giusto volando, ragionando che siamo, la formazione è degna rappresentante della città di Lecco. delle difficoltà che stiamo Sì. vivendo. Beh, Porca puzzola. e questo è bello perché ci si adattano Sì. alle Sì, difficoltà. sarebbe meglio il contrario, però vabbè. Allora, le formazioni vado a dirvela: 3-5-2 per la Pro Patria di Colombo con Rovida, Basci, Cavalli, Sassaro, Somma e Piran sugli esterni, Meic, Nicco e Ferri
A centrocampo Terrani e Beretta in attacco, questa la lasciamo qua. Il Lecco invece, dicevamo prima, Dalmasso che sostituisce l'infortunato Furlan, che ne avrà per diverse settimane ai noi. Subito una chance per Dalmasso che non abbiamo ancora avuto modo di vedere bene, no? Non abbiamo... da quando Cioè è l'abbiamo arrivato. visto bene un paio d'anni fa, Sì, un purtroppo. paio d'anni fa. Cioè, Diciamo, purtroppo per noi negli adesso, ultimi tempi purtroppo per noi adesso l'abbiamo visto bene 2 anni è fa. sparito un po' dai radar. Oggi una partita molto importante sicuramente per lui. Sia che Battistini dietro come coppia difensiva, tornano Lepore e Beghetto, quindi 2 esterni che rientrano dagli infortuni, entrambi titolari. Critta gira alto davanti con Sipos e con Galeandro naturalmente, mentre dicevamo di Galli che è sempre lì davanti alla difesa nel suo solito posto con Ilari e Gunduz. Penso in questo Beghetto ruolo. alto. Beghetto alto, dici? Parte Credo, lui, sì. allora parte Beghetto. Abbiamo visti a volte un po' scambiarsi, anche se effettivamente Ma tendenzialmente è più Critta, perché lo sì. dicevamo anche con Rinaldo l'altra sì. volta, ha più gittata più lui. gittata. Comunque vabbè, saranno loro due Ha bisogno anche. Magari si alternano. ad agire, si alterneranno, vediamo, insomma, a seconda di come si mette per la partita. Gunduz E nel cioè, ruolo ecco, questo da ruolo di trequartista Gunduz vedremo. da vedere. Sì. Se farà il Tordini, se farà qualcosa di diverso, vediamo. Tu ti aspetti, cosa ti aspetti da Gunduz? Ti faccio la stessa domanda che ho fatto Ma Matteo. penso 4-2-3-1, perché ci Con sono lui dietro la Ilari, punta centrale? ci sono Ilari e Galli davanti alla difesa e i 2 larghi, Beghetto e Galeandro. E Gunduz che l'abbiamo visto, lui va da centrale, anzi l'abbiamo visto anche mediano centrale nell'ultima a Vercelli, se non ricordo male, nel tentativo di recupero della partita. È stata un'uscita alta di Rovida. Oltre 300 i supporter blucelesti, li vediamo lì nello picchio di curva dietro proprio Rovida, alla porta di Rovida, presenti A anche me piace la sulla sezione. maglia, questa qua dell'Ecco. Quella rosa. Sì, oggi è l'esordio, no? La seconda No, volta. no, l'abbiamo giocata in casa, Vercelli, sì, no, in casa, Sì, in casa, sì. quando l'hanno presentata. È vero. Tre partite E fa. E Granata la maglia Granata alla fine è il richiamo storico al Torino, quindi è un po' legato alla storia. anche Tanti, con Rigamonti, tanti non la, con quel legame. diciamo, tanti non la amano per trascorsi diciamo di sfortuna, però ok. in teoria è storica come, Sì, come direi che il maglia. legame c'è e come. Intanto Beh, c'è un alleggerimento. abbiamo uno stadio che è intitolato Esatto, Ma quindi ha un grande Granata. c'è il legame, quel legame. Mario Rigamonti. E poi anche esteticamente a me piace. Sì, sì, poi attenzione, vediamo errore di la rotta Critta, l'appoggio dietro sbagliato per Terrani e poi recupera Battistini che era stato colto di sorpresa dal Ci mette retropassaggio una di Critta. pezza, Battistini, ci mette una pezza. E subito l'angolo dalla destra dell'attacco Bustocco con la inesistente curva, lo sappiamo, degli ospiti. Prato solito, Ormai è Monticello. sempre stato Gli alberi, così e gli sempre alberi. sarà. E infatti noi siamo in uno spicchio della curva opposta. Parte proprio Terriani il cross, il campanile che parte con colpo di testa della Pro Patria. C'era arrivato però a saltare abbastanza libero, non so se Ferri o Cavalli, uno di due, non ho fatto in tempo a vedere il secondo numero. Ferro di cavallo. Ferri di Cavallo, no, però per dire che sui calci Sì, piazzati... più o meno uno dei Ferri due. o Cavalli. Ferri e sui, Cavalli, sui calci piazzati continuiamo a sudare freddo, ecco, questa è un po' la sintesi del mio intervento. Poi vediamo che di solito c'è anche uno spicchietto. Ah no, però È pieno di spicchi, cos'è un'arancia? sì, ma è perché è a Di qua un pezzo è a di qua, fette lo sì, stadio. qua un pezzo di là. Tanto ancora un retropassaggio un po' così verso Battistini che è costretto alla rimessa laterale. Loro sono partiti forte, ricordiamoci che comunque vengono da una vittoria. La maglia è un po' particolare questa della Però Copatria stanno stavolta, bene in con questo momento. questa parte alta tutta blu, azzurra e poi i 3 anelli bianchi. Brutto Ilari- intervento no, di Ilari, non c'è però sul fallo. pallone si posta in posizione di ala, fuori gioco, ha sì. un buon lancio per Beghetto e guadagna la rimessa laterale, c'è il fuorigioco, Era sì. abbastanza netto in partenza qua. Io non ricordo, noi siamo sempre stati lì, ma prima mi pare eravamo alla destra dei distinti come settore ospiti. Non mi Infatti ricordo. quella è in tubolari, quella, Sì. giusto? L'hanno aggiunta 5 anni fa forse. Sì, era quella parte lì, o quella di là, quella a destra o a sinistra, non mi ricordo più se quella lì. Parecchi anni. Io Perché invece è a Sesto forse che eravamo dall'altra parte, che dove c'era il pennone con la bandiera. Sì. C'è il pennone con la bandiera. Vabbè, comunque Bustocchi che continuano ad avanzare, stavolta con Somma che cerca l'attacco sulla destra, Critta che questa volta lo controlla in rimessa laterale, anche se la squadra
Casalinga è ancora avanti, prova il servizio Mage, ma preferisce tornare da cavalli. Tornano indietro, allora leggiamo qualche messaggio, qualche commento dei nostri amici da casa che sono numerosi. Massimo, l'unica mia paura è che Dal Masso faccia cavolate come nella finale contro il Foggia. Appunto, dicevo prima che no. noi ce lo ricordiamo Sì. purtroppo male per oggi, male perché... Buongiorno Forza Lecco Slim, ciao Maurizio, anche te. Quel giorno furono gradite le cavolate, è chiaro, non sarà infatti. facile ma dobbiamo vincere. Slim sì, nessuno è facile. Buongiorno a tutti, Maurizio, Denis, ciao. Stasera si perde ancora, rassegnatevi. Entusiasmo a mille. Almeno sera a tutti, cavolo Forza Lecco. Ciao Forza Lecco a tutti. Cinzia, con Dal Masso è come avere la porta vuota. Vabbè, adesso esageriamo. Proprio di no. Buon pomeriggio. Gianluca, ciao. Perché si ostina a non provare Mendoza dall'inizio? Beh, neanche Gunduz però forse aveva giocato dall'inizio, forse una. Chiedo a Benedetta che ci segue dalla regia, non mi sente, lei magari si ricorda meglio di me. Mendoza però ha giocato pochino, Gunduz ha già giocato molto Gunduz di più. aveva giocato almeno una titolare? Gunduz titolare aveva già giocato? Pare di no. Gunduz? Pare di no. No, quindi vedi, Però ha comunque dato giocato, una chance a Gunduz. però diciamo Gunduz ha fatto Da subentrato. Sì, sempre da subentrato. però molto più minutaggio di Mendoza, Sì. quindi Mendoza è già ancora- più logico come passaggio Gunduz titolare e Mendoza Esatto, ancora no, in quello panca. volevo dire anch'io. Mendoza magari avrà delle chance un po' più avanti. Vediamo intanto Gunduz. Primo marcatore Gunduz Gianluca, speriamo. Per Va esempio, bene chiunque, anche Dal Masso con un diciamo rinvio. che è comunque una bocciatura di Gesù fondamentalmente, perché di Però di Gesù Gesù forse non è No, di disponibile. Frigerio sono due. Cioè sono è in panchina ma non è al vabbè, meglio però- di Gesù. Sono un po', sì. però è, diciamo, Di se- Gesù non è al meglio. Di Gesù in panca ma però non è già la seconda o terza che di Gesù viene diciamo utilizzato ma a neanche adesso ci utilizzato. avviciniamo al Natale, poi verrà Sì. spolverato. Dice che deve Sì, certo. Beh, va ancora annunciato l'acquisto Va ancora il annunciato. E 7, poi dopo il 7 dicembre dicembre poi- annunciamo Gesù. Allora, Dal Masso, uno degli eroi della nostra promozione in B, Fausto. Esatto. Gianluca, ciao Ste, Gaviscon presente. Jack Torrens, cacciare Baldini immediatamente, richiamare Malgrati. Questo allenatore è un disastro. Beh, adesso no. No, ma siamo passati dal cacciare Malgrati per cercare qualsiasi altro, adesso li vogliamo Malgrati. Io richiamerei Bonazzoli, poi Beh, Bonazzoli è libero. Bonazzoli alla fine... Beh, loro hanno questo Riccardo Colombo in panchina che alla fine è appena smesso di giocare, se lo ricordo male. Bisogna essere pazienti, scrive... Ah no, c'è la rima, attenzione, forse, di Mucarol. Baldini sempre, bisogna essere pazienti, anche con la pazienza la Serie B sarà una conseguenza. Speriamo che non sia una sentenza. A proposito di pazienza, c'è anche Michele Pazienza come allenatore di... Vabbè. Esatto, per adesso non abbiamo imbastito neanche un'azione in 6 minuti e 30 secondi, vediamo se ce la facciamo adesso. Ma Gunduz, guarda come lotta Gunduz. Bisogna riuscire ancora a capire bene noi come siamo messi perché non abbiamo ancora praticamente avuto palla fra i piedi. Adesso La prima volta adesso. proviamo l'avanzata, sbagliato il tocco Gunduz, bravo a gestirla per Zigliak che poi triangola con Ilari per arrivare a Battistini. Dai, su. Un altro giocatore, Miglioriamo. Rinaldo, Ilari, che nelle ultime partite è cresciuto tanto, poi magari lasciando perdere un po' le due sconfitte, però è uno di quei giocatori, anche vedendo chi è in campo, che ti aspetti sempre che possa essere decisivo. Ti aspetti. Aspettiamo. No. Aspettiamo, poi aspettiamo. Godot. Beh, ha avuto due partite però, Non essere una battuta. anche però. con i suoi gol in cui è stato effettivamente decisivo. Allora, come dicevo prima. Dice, deve trovare più continuità. Come dicevo prima, oggi mi aspetto più un discorso di rivalsa, di garra, di rivalsa, qualcosa di più di quello che si sta vedendo comunque fino adesso, a livello proprio di voglia e quant'altro. E poi, da questa partita in poi, mi aspetto un gioco che sia leggibile, qualcosa di meglio dalla cintola in su. Altrimenti io che avevo elogiato l'allenatore, come ho detto, Ti rimangi tutto. comincio anch'io a Insomma, Baldini sparare. in un attimo dall'Olimpo alla graticola qua No, mi no, finisce. per ora lo Eh? tengo lì, per ora lo tengo lì, però Olimpo. L'Olimpo No, quando eravamo quarti in classifica qualche settimana fa, vabbè. cioè, tra virgolette. però lo tengo lì, però insomma, dagli applausi a un certo punto qualcosa deve venire fuori, perché sennò Vabbè, ma è giusto, secondo me è giusto sempre dare prima del tempo, che tattico, poi quindi. ovviamente chiaro, quando devi fare le valutazioni tiri le somme e come ho letto spesso e volentieri sui social o anche nei nostri commenti, tanti sottolineano, a parte gli infortuni, ma genericamente la condizione fisica, perché effettivamente
nelle prime partite io dicevo abbiamo una squadra pesante, lenta, aspettiamo, però siamo stiamo arrivando a fine ottobre e qua ancora siamo lenti, quindi Anche oggi su, dai. poi gli infortuni si sa sono sempre commistione di varie cause con cause. Certo è che, se posso dire, e qui non c'entra Baldini, ma in un anno perdere i 2 portieri è un po' strano come situazione. Anche perché Furlan, dopo le prime giornate in cui aveva avuto qualche ambash su qualche intervento, aveva preso ormai sicurezza, quindi prima ne discutevamo anche in chat, prima io e Stefano questa mattina, anche Marrone, che io ho rivalutato molto inizio campionato, si sta sentendo molto la sua assenza anche come leadership, quindi Come sicurezza che dava un po' equilibrio. quindi questa a tutta condizione la squadra. fisica mixata agli infortuni, insomma, preparazione atletica, bisogna anche capire se c'è qualcosa che sta andando magari non per il verso giusto. Intanto altro fuori gioco di E allora si vediamo possa. Fausto che si sbraccia per dirci che c'è il primo break di giornata. Dal 1897 Trattoria Cantù, 4 generazioni di pescatori e ristoratori. I fantastici sapori di Roberto, con carne, pesce, grigliate da gustare in veranda affacciati sul fiume, menù per bambini, menù di lavoro infrasettimanale, pizza alla sera e l'immancabile servizio da asporto. Ideale per cerimonie, feste e serate a tema, karaoke night. Trattoria Cantù alle Fornasette di Olginate. Dal 1897 in Riva all'Adda, strada provinciale 72 Milano-Lecco. 0341 60 42 35 o 328 28 49 296 trattoriacantù.com. Gradita la prenotazione. Rieccoci dopo 10 minuti di poco o nulla. Io non ho scritto nulla sul mio taccuino, ragazzi. Ma infatti gioca. Ho ancora negli occhi Pogacar che vince il Giro di Lombardia. Dal Masso gioca, perché non ho ancora visto. Qualcuno dice che la porta è vuota, quindi i nostri amici a casa, però no. Allora c'è stato l'angolo, sì, dove poi hanno colpito alto di testa. Perché ci proviamo sulla destra adesso? No. Sì, Sì. Galeando però stava rientrando perché era finito il fuorigioco, quindi Ecco palla l'altro dispersa. Galeandro, un altro da cui nelle ultime partite un po' incalando, ci aspettiamo sempre un qualcosa di importante, no? Sì, in teoria eccolo proprio lui che va in Per poco avanza, in pressing avanzato non riesce. Però anche lui è stato un po' tra virgolette vittima dei continui cambi, perché punta, seconda punta, esterno sinistro, adesso sta diventando esterno destro. Secondo me lui è uno di quelli che ha fatto comunque qualcosa, ha lasciato già il segno. Dai, su, un po' più No, assolutamente è aggressivo. stato uno dei migliori in questo inizio di stagione del Lecco, no? Perché io avevo detto un po' il leader tecnico della squadra, colui che determina le fortune, anche le giocate offensive. Per adesso è stato lui il barometro, no, nella squadra. È calato lui nelle ultime 2 partite e effettivamente il Lecco è andato incontro poi anche delle sconfitte. Non so quanto sia la proporzione, però un legame c'è sicuramente. Beh, io ho legato molto comunque all'assenza di Marrone, ripeto, Sì, anche di Marrone. da non fan di prima come si dice, Dritta di prima, pasticcia non c'è fa. da non fan di Siamo prima. troppo lenti. Adesso mi arrabbio qua, perché dopo 2 sconfitte non si può giocare in questo modo qua. Cioè devi giocare con più grinta, con più rabbia, con più voglia, non si può Siamo giocare un po' così. lenti e compassati. Non si può giocare così. Il punto è che Adesso mi arrabbio mai, ma mi arrabbio. No, stai calmo, Renato. continuano a non capirsi, a non farsi vedere Dai, su. Galli Ilari, perché Galli Ilari si nascondono continuamente. Critta è l'unico che ha qualche moto di idea, ma poca roba. Non lanciamo nemmeno su Sipos, per esempio, che può essere anche quella un'arma, ma Che dici, se riesce a controllarla può diventare... sì, perché hai Gunduz e Galeandro alle spalle, possono cercare di approfittare, invece non c'è ancora, ma questo lo diciamo ormai da 2 mesi, che non c'è molta manovra d'attacco. No, sta mancando un po' quello, ma io vi dico, ma questo 4-2-3-1 non sarà un po' un vestito un po' troppo ambizioso per questo No, Lecco a secondo questo me punto? l'abbiamo trovato la quadra del cerchio del 4-3-3, Anche secondo me. poi continua a riproporre questo 4-2-3-1, si è convinto, chi siamo noi per... Oh no, Però, ripeto, i sai risultati migliori... sai cosa ti potrebbe dire Mister Baldini? Ma Baldini. si potrebbe... Perché io vi ascolto, dalla panchina vi ascolto, secondo me... Abbozziamo No, l'imitazione. anche del mister. questo era un audio che abbiamo captato grazie a Matteo vicino. Bello il lancio per Sipos, eccolo!
espulsione! Rigore netto, rigore subito va e a giallo. indicarlo l'arbitro, che è il signor Angelillo. Sipos che ha velocità inglese. Infatti io pensavo arrivasse prima no, perché era... il portiere è stato uno dei portieri più lenti che abbiamo mai visto in vita mia in uscita, verso in realtà l'esterno. tutti e due sembravano alla mobile, sembrava il replay già, no? Verso l'esterno sinistro Perché della il rigore. replay è uguale alla stessa velocità. Poi in area, ma in area no, in Sipos anticipa nettamente Rovida che poi lo pialla. assolutamente. Palla che va in Poi angolo. un lampo. Chi Chi ha fatto il lancio? Sì, Ilari? Okay. Mi pare Ilari, però... Chi va? Lepore. Lepore. Dai, che con Lepore. E Sipos che riesce ad anticipare con la punta del piede il portiere d'uscita, che poi viene travolto. E non ho visto giallo però a Rovida. No, perché di Lepore. solito non danno più... Lepore! Spiazza Rovida! Lepore che spiazza Rovida, va a risultare sotto lo spicchio dello stadio dove ci sono i tifosi assiepati. Bene, dai, il primo spunto, la prima abbozzo d'azione decente, abbiamo approfittato di un errore fondamentalmente del portiere avversario, quindi bene così. Rimane un attimino da chiarire chi avesse fatto il lancio, credo Ilari, però non è neanche così fondamentale. E Lepore che al contrario di, non mi ricordo chi era stato, rallenta ma non ferma la rincorsa sul calcio di rigore. Vedi, e spiazza a dimostrazione che mister Baldini ci sente, dopo che aveva sentito tu dire lancio su Sipos, Baldini da bordo campo ha detto ragazzi, allora bisogna lanciare su Sipos, e da lì subito ce lo dicono dalle tribune. Vabbè dai, anche l'anno scorso avevamo avuto speriamo che questo lampo qua ci dia un po' di tra l'altro volevo dire, con un arbitro che si chiama Angelillo ci ma porta bene. ma l'ha ammonito Rovida? no. È un errore. Dici, però no, adesso non Giallo, dal sì, regolamento sì, lo danno rosso giallo. no, perché No, rosso non no, ma rosso giallo perché è sì. rigore, ma giallo sì, sì. almeno. Controlliamo se Non lo so, ci sia perché sai, sfuggito. cambiano sempre le regole, però in teoria non era una chiara occasione da rete perché andava verso l'esterno, però è un giocatore lanciato a rete, disinteressandosi tra virgolette disinteressandosi del pallone no. Vabbè, comunque l'importante è che abbia dato il rigore, intanto Gunduz di testa prova ad avanzare, poi va in pressione. Senti, Gianluca, c'era un messaggio che ci siamo persi a Baldini 2 o 3 giornate di tempo, poi va in gita a raccogliere i funghi a Cainallo. Cainallo. Che è proprio il Cainallo. Il Cainallo? Sì, ci sono funghi in quella zona lì, però Sì. c'è anche Giancarlo. Made in Tokyo, ciao Giulio, ciao a tutti. 1-0 Lecco con rigore di Checco Lepore che rientra dall'infortunio ed è subito decisivo, dai 11 metri, ma decisivo. Lancio in profondità, intanto Zeliak libera la linea difensiva. Adesso può Molto lunga la partita. bene perché loro sono costretti un po' a aprirsi, insomma. Allora, diciamo che per adesso decide un episodio, anche perché di altro abbiamo visto poco o nulla, quindi ci accontentiamo. Lampettino con un portiere che è uscito un po' così. Beh, c'è da dire anche poi, tra virgolette, nulla di trascendentale, per carità, non sto dicendo questo, però Sipos comunque lo zampino qui, uno zampino là ce lo mette sempre, cioè comunque non è così, sì, non è l'ideale di quello che potremmo vedere davanti, però diciamo, qualcosina dà. Non è Drogba, ma però fa il suo. 2 gol stagionali finora per Sipos, ricordiamo. Vabbè, poi comunque diciamo un giocatore può essere utile cioè questo non era effettivamente un lancio adatto alle sue caratteristiche, eppure ne ha cavato fuori la rete del vantaggio alla fine perché ha portato al rigore. Tanto palla arretrata verso Dalmasso che con i piedi cerca di rilanciare verso proprio Leo Sipos che non arriva, ma comunque disturba l'azione del difensore che mette palla in rimessa laterale, Ilari la difende, Critta. Siamo al 18° minuto, 1-0 Lecco con Lepore dal dischetto, Colombo che discute con la panchina, per parte che dopo un inizio un po' più diciamo coraggioso si è molto ritratta. Ecco che adesso, nonostante sia appena andato in vantaggio, continua adesso a gestire il pallone. Siamo al 18°, certo che veramente fino adesso poche, anzi nulle le azioni ragionate di entrambe le squadre, cioè solo il lancio e il rigore da segnalare, quindi per il resto nient'altro. Chiaro, ci prendiamo il vantaggio volentieri e andiamo in break. Chi va alla ricerca della purezza, chi
chi va d'accordo con il pianeta, chi va oltre il solito fondente, chi va al cuore del cacao. Vanini, nel cuore del cacao. Offensivo. Ho capito di No, offensivo. No, stavamo sottolineando qui con Stefano che nessuno fa la fase offensiva. Quando recuperiamo palla, come in questo caso Beghetto, tutti immobili. Però così facciamo fatica a proporci dalle parti di Rovida. Sì, anche perché Sipos non è un contropiedista, quindi... No, cioè poi lo scatto di oggi l'ha già speso nell'azione che ha portato poi al rigore. Tanto fortunatamente ci mettono anche un'imprecisione tecnica Giochiamo la loro. partita che la vinciamo tranquillamente, 2-3-0, dai, su. Sì, diciamo tra il peggio e il meno peggio, noi siamo il meno peggio oggi. Capito, però, cioè, Una partita C'è peggio, oggi c'è qualcosa peggio di noi. per adesso una partita di bruttezza una roba notevole, assurda, notevole. una cosa, mamma mia. O una non partita. Però diciamo, tra quello scarso e quello che non si impegna, noi siamo quello che non si impegna, e però il risultato è simile. Gunduz difende una palla fantastica. Bello poi il numero, poi sbaglia, Sipos no, non ce la fa, non Galeano. capisce bene, Galeando recupera comunque il pallone, però attaccato da due uomini. Sì, Poteva sempre forse... raddoppio. Gunduz ancora sul pallone, Gunduz è bello attivo. Ci sta mettendo voglia. Sì, sì. Quello- Però alla fine è un po' solo, come dicevi tu adesso, è un po' solo anche lui, e quindi non viene aiutato nel recupero palla. A parte che prova a insistere sulla sinistra, fermata da Galli, vediamo che continua Piran a portare avanti l'azione, siamo sulla sinistra, si torna verso il centro dove addirittura Cavalli è sulla tre quarti blu-celeste, Cavalli largo, sbilenco il servizio, ma alla fine arriva sì. a qualcuno dalla sinistra, che dovrebbe essere Piran proprio, che poi va il cross basso, il Seliak non si fa sorprendere e lancia in rimessa laterale. Diciamo che dovremmo lasciargli meno spazio, perché alla fine loro non sono granché, quindi se invece riescono ad andare al cross, Ilari lo ribatte, però non usciamo, quindi rimaniamo asserragliati sulla nostra tre quarti, nonostante il ritmo molto compassato della Pro Patria. Mamma mia, davvero. Cioè noi riusciamo a essere schiacciati talmente tanto sulla nostra difesa che loro hanno spazio quasi sulla nostra tre quarti. E quindi non è sicuramente una partita da ritmi folli quella di oggi. No, sembra un po', per adesso siamo a livelli scapoli ammogliati, però come ritmo e anche come qualità, perché se ne è vista poca. Vediamo se si accende la partita, siamo al 22esimo. Insomma, passa verso il centro, il triangolo non chiuso per l'intervento di Battistini, poi Beghetti in qualche maniera, Gunduz messo in difficoltà in mezzo a due uomini, perde il pallone, poi Galeando lo recupera, dopo Fatto anche male qualcuno qua, fallo su Galli e l'intervento da Giallo. giallo per il capitano della Pro Patria, che sto rallentando perché non me lo ricordo. Non c'è Ferri. nemmeno indistinta. 25? 25. No, non è 25, chi cavolo è? Vediamo. Primo rigore stagionale? Vediamo. A favore. È il numero 10. No, fallo Nicco. di Nicco su Galli, e Nicco si piglia la munizione, la prima della partita. Mentre dalla regia ci facevano notare, Gli statistici, gli statistici ci fanno notare che è il primo rigore a favore del Lecco quest'anno. Ce lo prendiamo volentieri, ne avevamo anche bisogno, perché insomma, vabbè, tanto Sipos qui Si perde prende una un fallo. brutta palla, No, non c'è c'è fallo, fallo? è una brutta palla. Sì, anche diciamo che non lo so, però quest'anno non sto vedendo grandissime squadre, e sicuramente quello che sto notando oltre oggi è velocità di gioco nettamente inferiori alla stagione passata, una differenza tra C e B veramente. Sì, direi Cioè, macroscopica. mentre l'anno scorso dalla precedente C alla B non sembrava che avessimo tutto questo scalino, questo gradino da compiere, quest'anno mi sembra di essere veramente scesi in Serie D più che in Serie C. Poi non abbiamo ancora affrontato forse le top assolute, però diciamo che forse l'anno scorso vedendo squadre di categoria di caratura decisamente superiore, forse mi ero fatto un'idea un po' diversa, anche un ricordo diverso della C, ecco. Sì, poi noi, come dici giustamente tu, stai avendo negli occhi i ricordi dell'anno scorso, anche se noi abbiamo fatto spesso
insomma, sparring partner. da sparring partner, però il livello si vedeva chiaramente. Però vedevi anche ma Il campo è soprattutto messo male. magari vedevi una partita comunque... Non solo il campo, aggiungerei. Comunque due Anche noi. squadre magari sempre sulla difensiva, perché anche il Parma giocava a difese contropiede, però a velocità nettamente superiori di gioco. Adesso siamo al 24esimo e segnate su... Niente, No, proprio niente, assoluto. solo l'azione del gol. Una cosa veramente... Tanto arrivano le foto di Matteo, che guarda come ha preso Matteo il fallo su Sipos. Sì, bello. Non so se Fausto hai già fatto vedere qualche immagine del fallo su Sipos che ha mandato Matteo, magari se riusciamo a farla vedere, perché veramente c'è la sequenza impressionante, cioè molto bello. Matteo lì a bordo campo, poi sul rigore di Lepore, che torna a segnare sul rigore dopo, non lo so, non mi azzardo in Ma torna a questa segnare in assoluto statistica, dopo un bel sì, po'. dopo un bel po'. Attenzione, Beghetto atterrato da Bashi dopo aver anticipato il numero 5 avversario, che viene richiamato, non ammonito. Bravo Beghetto a rompere le scatole all'esterno sinistro della retroguardia 3, andando in anticipo e prendendosi una botta sul ginocchio. Beghetto che però non ha avuto conseguenze dal masso. Intanto brutto il servizio per Lepore che viene anticipato, Papatre in area di Fuori rigore. la palla, no? Siamo dal fondo, palla dietro, contenuto. Ci mettiamo una pezza qui, Da ragazzi, ma Galeandro. che paura! Sì, dal masso ha fatto un passaggio da fucilazione. E adesso vediamo ancora la Papatre che cerca l'avanzata sulla sinistra, il tentativo di cross, ribattuto e rimessa laterale. In mezzo a nulla, l'unica cosa che può succedere a favore loro è che noi gli facciamo queste cose, gli regaliamo il Concediamo, no, un'opportunità creata un po' dal nulla, come è successo in questo, pallone. No, ma credi- in questo non momento. lo so. Sì, è una stagione che non riusciamo a decollare col gioco, inutile, lenti. L'unico momento di un po' diciamo, di buon gioco è stato, se ricordo bene, i primi 20 minuti e mezzo con la Provercelli. Quando eravamo avanti 2-0. 2-0, sembravamo aver finalmente iniziato, dopo da lì ci siamo riaddormentati. Credo che Pogacar vada molto, ma molto più veloce di questo ritmo. E siamo al 25esimo veramente... Si posa di testa per Gunduz, che poi cerca di servire di nuovo il numero 25, che poi viene anticipato. Non possiamo puntare sullo scatto e la velocità di Sipos, ha altre armi da giocarsi. Stesso Sipos che fa fallo. Sì, diciamo, a vantaggio nostro che siamo riusciti ad andare in vantaggio, quindi diciamo questo nulla ci avvantaggia tra virgolette, perché non mi sembra che ci sia il gol nell'aria, ecco, al momento. Però così come noi abbiamo avuto un lampo che ci ha portato al rigore, potrebbe succedere dall'altra parte, quindi la rimessa laterale è per la Papatria. Sembra regnare una certa apatia sia su un fronte che sull'altro in questa partita. Tordini e lo chiamò. Tu subito pensi già alle sostituzioni. Tordini che era dato anche un po' nella formazione titolare, era nelle attese della Tordini era qui, vigilia, ma e invece io metterei lo Stivù. Sì, anche se Tordini sta deludendo molto. era partito abbastanza bene e poi in stagione, e poi dopo qui intanto Dal Masso fa su il Però cross in mezzo a a questa sinistra. roba qua. Ci prendiamo un break, torniamo subito sperando che accada qualcosa in questa partita. Sono venuta dai tuoi? Sì. Tu domani vai a calcetto e salti la cena con i miei? Beh, ha ragione lei. Mica puoi avere tutto dalla vita. Scendi. Nuova DR 5.0 full optional di serie, anche termo hybrid, benzina GPL in pronta consegna. Concessionaria ufficiale DR per Lecco e provincia GP Car. Concorrezzo strada provinciale 13, Monza Melso 70. Info 039 60 40 595. www.gpcar.it. Perché hai fatto qua allora? Abbiamo sprecato una ghiotta occasione con la ripartenza di Critta, Si vedeva che doveva solo guardarlo, accompagnarlo verso l'esterno. che porta palla, si Fallo. fa il taglio a sinistra, Critta Fallo. cerca di accentrarsi, poi va a sbattere. Intanto c'è un altro giallo? Te? Galli. Sì.
per Galli Sì, che sulla Sì, Galli che ha fatto chi il di fallo. giallo ferisce, di sulla giallo ripartenza posso dire accompagnarlo. Sì, poteva evitare Sì, perché sì, non c'era assolutamente. nessuno, era una metacampo, difesa Assolutamente. schierata con Critta Ma da sì. parte a lui. Non siamo sempre lucidissimi in queste situazioni. Assolutamente, era proprio la classica situazione dove... Potevi lasciarlo correre. Ma invece precedenza, Critta che parte in un contropiede dall'esterno sinistro, però invece di stare largo, andare sul fondo corsale, va al centro, Sipos cerca di portargli via due avversari, Critta nonostante Sipos si sia spostato, segue Sipos e quindi va a sbattere sui due che stavano marcando Sipos. Molto poco lucido Critta. Eh sì, al posto, una volta scelto di andare in mezzo, Sipos ti porta Vai. via, vai sulla destra, no? E invece l'ha seguito a sinistra. E poi è andato a schiantarsi sui difensori Sì. Bustocchi in maniera un po' ingenua. Forse anche per questo che non vede Critta molto alto il mister. No, perché queste sono le sue azioni, partire dalla metacampo nostra, qui era più o meno a cavallo della linea di metacampo, e lanciarsi sulla lunga falcata, non sullo scatto Sulla breve. luna, pensavo. Che Sipos tra l'altro aveva fatto anche un movimento giusto, perché sulla destra c'era già Leandro, Critta puntava al centro, Sipos è andato sulla sinistra portandosi via un paio di marcature, e Critta invece L'ha seguito. ha fatto la finta e poi è andato a sinistra. atteso. I supporter della Pro Patria sono tutti lì? Sì. Sono loro? Sono qui? Papate che avanti cinquantina entra in di area persone. dalla sinistra, poi fa partire una conclusione che va in meta. Alle stelle il tiro di Piran forse, da casa ci dicono non sediamoci, Terrani, forse. non sediamoci. No, ma non ci siamo ma mai alzati, alziamoci, non ci siamo mai siamo mai alzati, alzati, in effetti. siamo seduti da inizio Se il partita. capellone si chiude, una pera ce la fanno, spera di no. Che è il capellone, Gianluca? Non ho capito, non si capisce benissimo. Capellone loro? Uno dei loro? Sì, penso di sì. E noi non abbiamo capellone in campo. E non abbiamo fatto, giochiamo alla viva il parroco, peccato sì. perché come singoli siamo nettamente superiori, sì. Come singoli siamo superiori, ma l'album, se mi passi l'analogia con la musica, non suona bene in questo momento. Mauro, Tesser è libero, stanno proponendo prima Sannino, ho visto qualcuno adesso Tesser, suggestioni. Ragazzi, ma non abbiamo avuto i soldi per una punta e siamo a giocare con Sipos e pensate che paghiamo milioni un allenatore? O centinaia di migliaia di euro un Intanto allenatore? Tesser, perché Sannino è un po' sceso negli ultimi anni. Ma soprattutto è un po' sparito. È sparito proprio È dal uscito calcio un che po' da conta, G. diciamo, no? Forse gli anni migliori sono alle spalle, non lo so. Intanto Dalmasso mette il palla fuori che si è fatto male, chi? Boh. Cos'è? Non va bene il pallone, questo è un poteva super tele. Non poteva semplicemente sostituirlo. Boh, vabbè. Vabbè, niente, comunque palla tra i guantoni di Dalmasso che rinvierà. Si sentono solo i nostri, Jack. Cinzia si dorme, sveglia. Antonio, non vorrei fare il menagramo, ma mi sa che se giochiamo così la perdiamo. Mucarol, teniamoci il cappellone che prende sempre il fiocco nella giostra del resegone. Ma penso dicano Baldini il cappellone. Boh, se è cappello, boh, sì, poi... Beh, l'unico che ha i capelli lunghi nella squadra è Baldini, in effetti. Al posto di cercare di cucire un po', costruire il gioco, buttiamo su palloni così, che però, allora, devo dire, buttiamo su palloni, però uno di questi ha scaturito No, è vero, però per esempio il gol, no? allora, L'azione del rigore. Però, torniamo alle scelte iniziali, metti Gunduz perché vuoi probabilmente fare un certo tipo di gioco. e poi butti sui palloni. Gunduz è fuori dal gioco in questa ma però, fase. però almeno buttali su bene, li butti su Sipos e che fa da sponda per i due. Esatto, o Sipos non è in grado di fare questo Invece lavoro. lanci la palla in avanti ma non sulla testa di Sipos, ma la lanci in profondità. Però adesso vi faccio una domanda sul modulo, proprio andiamo sul tecnico, sul 4-2-3-1. Due considerazioni. La prima, è Sipos il tipo di giocatore, chiedo anche a casa di dirci la vostra, è il tipo di giocatore che può far giocare la batteria di trequartisti, come dicevi tu Ste, cioè dando la sponda, devi controllare il pallone e giocare bene tecnicamente per gli inserimenti. È un armadio e quello deve essere il suo ruolo, non è uno che può fare il puntero là davanti che lo lanci a rete, lui è uno che adesso facciamo un esempio banale, è il Novakovic di quest'anno.
quello che sta davanti fa la guerra e gli altri dietro in Però sai teoria cosa? si infisi, Novakovic ne approfittano. magari non segnava 20 gol a stagione. Lo so, stiamo facendo No, dico, ma anche cioè, in proporzione, e di come quello che, caratteristiche. nonostante quello che abbiamo visto e dicevamo l'anno scorso di Novakovic, stiamo parlando di un giocatore di Basterebbe Novakovic mezzi, cioè Altre adesso come categorie. adesso. Però sì, vi dico, 4,5 qui faccio 2 falli di mano, di chiunque la tocca di mano. Un altro, sì, pallavolo. Pallamano. No, vi dico, però Sipos, Novakovic, scusami, tecnicamente giocava bene il pallone per i compagni. Sì, Cioè, sì, la appunto. teneva di fisico, Beh, di tecnica e poi serviva, facendo- vedeva il gioco. stiamo facendo Ma la è quello cara. che vi dico, per giocare col 4-2-3-1 forse devi avere quel tipo. Ricordiamoci che nella storia del calcio recente, quante squadre che hanno fatto bene vi vengono in mente col 4-2-3-1? Vi faccio questa domanda. Qualcuna di Spalletti bene La Roma di senso Spalletti. nel senso di gioco, non di risultati. Di perché- gioco, e poi magari sono arrivati anche comunque dei buoni risultati. La Roma di Spalletti, che però se pensate chi aveva? Beh, Totti anche- che giocava da punta e che, cavoli, Beh, il Milan ci ha vinto uno scudetto. mi ha cinto uno scudetto, ok, però dico, quella Roma stava Più in o piedi meno. perché poi avevi Taddei che si faceva il mazzo sulla Perrotta, che praticamente era un centrocampista che giocava avanzato, e Mancini che dava la qualità. Ma infatti se Quindi, hai visto cioè, avevi all'inizio... Gunduz, Tordini, tutte mezze Ma punte, infatti basta. all'inizio aveva messo Di Gesù in quel ruolo. Esatto, cioè devi avere comunque un Cioè, dai, equilibrio. abbiamo detto di Gesù che fa un miracolo. Ma mi sa che neanche miracoli oggi, Ciriani. Ma è che ancora non l'hanno annunciato, quindi... Perché abbiamo sempre giocatori e allenatori non compatibili a parte Foschi, chiede Viviana. E beh, ma pure Foschi non era... cioè, nel È senso... stato compatibile per un certo periodo, dopodiché... Esatto. Cioè, che mi arrabbio adesso. Anche perché- Se continuiamo così mi arrabbio. No, ti arrabbi, In diretta scoppi qua, in diretta. Ma no, mi non arrabbio facciamo il papà di Chismi dice. Mi dice. Che citazione dotta. Mi arrabbio. Non è Roberto, non è Lukaku. La citazione del cartone animato. Ci basterebbe Lukaku, se ci bastano Novakovic mezzi, ci basterebbero Lukaku settimi, non so. Ma per assurdo, Anche e qua non sparatemi, ma anche inglese ci stava bene lì davanti, perché è uno intelligente Ah, certo. che vede il gioco. No, ci vorrebbe un giocatore con le caratteristiche tecniche di inglese. Che si può, ma forse neanche Zuber, non lo so. Rocco? Zuber che è sembrato un po' meglio. Rocco è un altro giocatore. Rocco è un di Natale. Un pesce fuor d'acqua, c'è un giallo per 6. Mehic. Meic. Già 3 moniti, partita che si sta sempre Galli. Sempre Galli in mezzo ai balli. Cioè, quando c'è di mezzo Galli, abbiate fiducia che un giallo arriva. Andiamo. Bruttino, Sì, qui Critta si allunga il pallone e poi Galli va a prendersi il fallo su Meic che allunga. Sì, è stato molto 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 più soft di quello di Pellegrini, è andato Vedi il sulla tocco, un caviglia. Nunzio Falco. Sì. E effettivamente, con lo stato di forma con cui è arrivato, sì. Col Nunzio Falco che ai tempi... speriamo che faccia quello che ha fatto Falco ai tempi, Non riusciamo a capire cosa vuol dire Benedetta. Allora, Benedetta. diamo le comunicazioni in servizio. Hanno riaperto la carreggiata nord della statale 36, perciò Perfetto. il traffico è svanito nel nulla in 448. Quindi, visto che la nostra squadra va, diciamo, è gemella di quanto succede in città, ecco, magari riusciamo a trovare una via un po' più rapida per andare da qualche parte. Battistini, su lungo. Ma il punto è che poi dico, non avessi giocatori per giocare pallaterra mai, Ilari, Gunduz e anche Galli ai limiti, no, devi sempre saltarli. Andiamo tutti nel tunnel, no, andiamo in pubblicità. Da più di 40 anni il nostro obiettivo primario è la soddisfazione del cliente. Impresa di pulizie Il Quadrifoglio. Operativi in tutta la provincia di Lecco e Monza Brianza. Specializzati nella pulizia di condomini, uffici, aziende, appartamenti e pulizia di vetrate di ogni dimensione. Inoltre si effettua servizio di sanificazione. Tutto questo è reso possibile dal personale qualificato e fidato. Contattaci per una consulenza e per un preventivo gratuito. Massimo e Michele Biscotti avranno la soluzione perfetta per ogni tua esigenza. Impresa di pulizia Il Quadrifoglio, in via Bruno Buozzi 2, Lecco. Info al numero 392 17 25 424 o ilquadrifoglioimpresadipulizia.com. 37esimo, non è successo praticamente nulla, qualche Sì, imprecazione. ha fatto un pausa. super G Altro, Battistini. per gli ascoltatori, se sentono suonare delle campane è perché Don Claudio qua all'annuncio dell'apertura della statale 36 ha iniziato a suonare le campane. Ok. Allora, intanto non vi abbiamo dato i risultati delle altre partite, siamo stati molto maleducati. Sì, c'era Binone Vediamo che vinceva. Allora,
Foschi, intanto c'è giallo Galeandro. Galeandro. Foschi che perde con il Renato 1-0 in casa con il Novara, con il suo L'avete Renato, tirata, dopo la vittoria di settimana scorsa. Han voluto tirargliela in chat. Lecco. Alcione Milano Triestina 1-0, Virtus Verona Arzignano 2-1, le partite che sono già finite alle Padova 15. quest'anno fa un campionato. Fa un campionato a sé perché vince a Gorgonzola con la Giana Erminio 1-0. Albino Leffe 1-0 sulla tavola, il derby bergamasco, Albino Leffe Atalanta Under 23 1-0, mentre Se gli vai a dire a quelli di Bergamo che agli Atalanti che hanno che un derby ti impegnano per il derby collo. bergamasco. Sì, come qualcuno che ha fatto il derby, sì, in settimana c'è stato un derby osceno, hanno annunciato come derby. Vabbè, ormai... Vabbè, derby bergamasco ci può stare, dai. Cioè, Albino Leffe Atalanta. Sì, pensa, qualcuno ha chiamato derby Lecco Renate, quindi... Quello no, non è un derby. Cavacca che aveva fatto quello lì nei video. È sparita. Dellicarri ha segnato per il Padova. Notizia di servizio. No, lì stavo vedendo le immagini di non so chi, aveva fatto un gol da... Feralpi Salò Caldiero, le partite di domani, Vicenza Lumezzane, Pergoletese Trento, Pro Vercelli Union Clodiense. Ilari che insegue, perde il pallone, 3 contro 2 Meic, si accentra, per fortuna che fa delle scelte oscene anche lui e quindi proprio rallenta leggermente, ma è nell'area di rigore blu celeste, scivola, attenzione Lepore, la deviazione in angolo. Riusciamo a far diventare veloci anche loro. Sono quegli errori, cioè l'unico modo di subire è fare questi errori qua. Lepore che è andato al bar come fosse un dilettante qualsiasi contro un giocatore contro un giocatore professionista. Angolo, calcio d'angolo per la Pro Patria. Dalla destra con... È sparito il ritorno. Si vede bene Terrani sul punto di battuta. Retroguardia Lecco che sembra schierata come al solito a zona, speriamo in bene. È quello che ci ha fatto preoccupare durante tutto questo inizio Dalla campionato. battuta, Dal Masso! Cosa fai? Lasciali il pallone! La conclusione fuori, non c'è la deviazione, no. Un'uscita da denuncia quella di Dalmasso che non la tiene. In teoria era anche uscito bene, il problema è che poi l'ha ribattuta. L'uscita era corretta. Però ha perso il pallone. Però c'è calcio saponato, ragazzi, guarda. Andiamo. Ma non, perché era indeciso se tirarla coi pugni o prenderla fra le mani e quindi gli è uscita una mezza fetecchia e Nicco ha buttato per fortuna la palla sul fondo. Sì, noi a parte il rigore 0, loro almeno un paio di idee lì davanti le hanno avute. C'è intanto la rimessa laterale, Lepore che andrà alla battuta. Ilari che, dai Carletto, prendi in mano la squadra che sennò qua... si è visto poco per adesso. Galeandro, palla dietro, Gunduz. Non toccarla 4 volte. Infatti perde il poi tempo. Tocchi 4 volte poi la avversario. Beh, quantomeno ha riparato in parte, intercettando poi il tentativo di contropiede, palla che però rimane fra i piedi Bustocchi con Basci che va da cavalli. Sassaro in difficoltà, perde il pallone, Sipos lo riconquista, palla dentro per Galeandro, no, c'era Begatto libero in contropiede. Gran tiro, gran parata. Sì, stava per fare la frittata rovida. Era girato, non l'ho visto. Ma però se invece di servire dietro, servivi a sinistra che c'era Beghetto in porta. Secondo me non l'ha visto proprio. Si accende all'improvviso Gunduz dai 30 metri? Sì, circa. Poi Rovida si accartoccia a terra rischiando anche il patatrack, una parata non difficile. Beghetto e Lepore torna la coppia dai calci d'angolo, mentre vediamo bellissimo il paesaggio di Busto alle spalle della curva. Beghetto che riceve il pallone da Lepore, lo restituisce al numero 32 che va a un cross sbilenco deviato, la palla che però rimane lì a disposizione dei blucelesti che vanno anche a terra, la conclusione sul fondo. Da questo tiro insidioso abbiamo costruito qualcosa. Sì, diciamo, la fortuna è stata che il cross di Lepore è stato deviato. Sul secondo palo mi pare Battistini ha provato a rimetterlo in mezzo, c'è stata una mezza trattenuta, è finito a terra un giocatore del Lecco, poi la conclusione di Lepore è Ilari che la rimette in mezzo
Poi Zeliak in qualche maniera la mette dentro dove Battistini viene atterrato, Galeandro la appoggia a Critta che poi va sul fondo, un po' a speculare all'occasione precedente con la conclusione a lato, ma poteva fare molto meglio sicuramente qui Critta. Intanto Sipos si prende un calcio sullo sterno e va a terra, quindi punizione per i blucelesti. 44 minuti, Lecco avanti 1-0 sull'unico praticamente pallone decente di tutta la partita, ovvero un calcio di rigore, perché di conclusioni verso la porta, parate dei portieri ancora 0. Anzi no, Rovida una con la sua conclusione da fuori di Gunduz, come non detto. Critta dall'esterno sinistro prova a tagliare verso l'area, non c'è fallo, sì invece che c'è. Punizione per i blucelesti, sarà una cross dalla... Vediamo Critta che rimane a terra abbastanza dolorante, salta 2 uomini, poi va a sbattere, forse dopo essere stato atterrato va a sbattere sul secondo uomo, rimane a terra, manca poco alla fine del primo tempo, vediamo se si riesce a rialzare, soprattutto se stringe i denti fino a quantomeno l'intervallo. Sul punto di battuta Lepore e Beghetto che sono sempre incaricati della battuta, Ilari si avvicina ma quasi solo per sapere le condizioni di Critta, anche Gunduz vicino a lui, sembra molto dolorante alla caviglia, anzi al ginocchio sinistro. Ci sono le cure dei massaggiatori che guardano anche la panchina, non si capisce se stiano dando indicazioni che Marwan non ce la fa oppure semplicemente stanno cercando di capire se farlo rientrare immediatamente. Critta però che sembra essersi ripreso, corricchia verso la panchina bluceleste, ci sarà intanto recupero perché non si è giocato in questo ultimo minuto di primo tempo. Scade adesso il 45esimo, 2 minuti fa recupero. cenno, Punizione che sarà in carico di Beghetto e Lepore. Beghetto si allontana, quindi Lepore, siamo tutti nell'area di rigore avversaria, a parte Lepore è direttamente un passaggio su Rovida che poi ritarda la rimessa in gioco, alla fine va al laterale verso Piran che non velocizza le azioni, anzi ritorna da Sassaro. Se ne sono andati 40 secondi nel recupero, 1-0 Lecco, di una partita che francamente ragazzi mette un po' i brividi, però vinciamo e tutto sommato va bene. Ma a così. me sinceramente perché sembra una camomilla. No, noia, sì, diciamo un sonno. Anche perché poi è il classimo clima bustorsiziese grigio. Mamma mia. Un grigiore totale che a volte... Una cosa veramente... E poi tanti errori tecnici proprio banali, no? Il grigiore di Busto avvolge anche il campo rettangolo verde. Sembra un po' la nebbia, non mi ricordo nel Signore degli Anelli in quale occasione c'era quella nebbia che avvolgeva tutto e... Prima nel terzo episodio, il ritorno del re, prima della battaglia. Gunduz, no? attenzione, brutto controllo sbaglia il Gunduz, tocco, poteva allargarsi meglio. Palla che torna però fra i piedi di Battistini che appoggia Beghetto che è rimasto arretrato adesso, probabilmente Critta non nelle migliori condizioni, viene lasciato in avanti in questa fase. Battistini si appoggia dal masso, 10 secondi alla fine, vediamo se portiamo a concludere il tempo. Sì, comunque non ci chiedevano da casa, sì, la 36 è fischio. riaperta, notizia di servizio. Beh, la riapertura è stata veloce come il gioco di oggi del Lecco. Come il gioco di... sì. Solo non so cosa fa più acqua. Solo 4 giorni per cosa fa più riaprirla. acqua, se il nostro gioco o le gallerie di Io non commento. Allora, 1-0 per il Lecco alla fine di questo primo tempo, nel Nel quale abbiamo fatto... alla galleria hanno lavorato Sipos e Inglese, no? Quindi ci hanno impiegato un attimino. No, per darvi la dimostrazione di come è stato, di cosa sia stato questo primo... Abbiamo fatto tutto tranne che seguire la partita. Io ho scritto 3 articoli di pensate a Lecco degli ultimi 3 giorni e quella è stata la partita del Lecco. Veramente. Tra poco ci colleghiamo con Matteo Bonacina, dallo Speroni di Busto Arsizio
e andiamo a vedere. Diciamo a lui di farci il riassunto ma di quello che Speroni succede. è in onore... Si fa in un secondo. Ma Speroni è in onore del centravanti della Longobarda, non lo sapevo. No, Stefano si è perso adesso nei suoi meandri. No, dicevi scusa? Speroni in onore del centravanti della Longobarda. Non sapevo. No, oggi siamo sulle citazioni alte. Dopo chi smilicia non è attore però Speroni, proprio tu. Ma noi infatti avevamo Crisantemi oggi in campo. 11 Crisantemi avevamo in campo oggi. Teo, ci senti? Sì. Allora, stavano commentando che in questo primo tempo di rara bruttezza, se mi passi l'espressione, praticamente è successo quasi solo l'episodio del rigore. Abbiamo parlato di tutto, dalla 36 al Giro di Lombardia. Diciamo che le notizie sono fuori dal campo. Ecco, non so tu Noi che facciamo partita abbia visto. informazione, ragazzi, facciamo informazione, quindi sono informazioni di servizio importantissime, soprattutto per me che devo tornare da qua. Esatto. Infatti posso tranquillamente dire che quando ho visto arrivare l'email di Anas ho esultato. No, ma anche perché, tornando sulla partita, è successo davvero poco nulla. Cioè, un episodio a deciderla per adesso. Sì, l'episodio del rigore e poi la conclusione di Nicco da fuori sulla respinta di Dalmasio e l'ultima occasione diciamo il tiro di Gunduzi da fuori e poi sul seguente calcio d'angolo il tiro fuori di Critta. Fine della discussione delle azioni salienti. Allora, se mi vuoi un commento della partita è molto facile, la partita che ti aspettavamo tutti, ecco lì a gestire i ritmi possibilmente senza neanche alzarli troppo, a Patria dietro con un discreto pullman a cercare di ripartire, cosa che non gli è mai riuscita. Non gli è mai riuscita fortunatamente fino adesso. Allora, dicevamo durante la partita con Stefano e Rinaldo, Sipos, lanci su Sipos, dicevamo perché non li proviamo, da quello è arrivato poi l'azione del rigore, però pochi coinvolti tutti gli altri. Però sì, sono d'accordo, perché non siamo mai passati al centrocampo fondamentalmente. Ilaria avrà toccato 3 palloni perché è sempre stato marcato a uomo. Galli, vabbè, sappiamo che comunque quest'anno un po' gioca anche con il braccino, tranne alcune partite con la trestina. Tra l'altro dove c'è Galli c'è un giallo in questo primo tempo. Perché... Sì, infatti lui sarà squalificato. Era in diffida. La prossima era in diffida, sicuramente, sapevamo, vabbè, lui insomma è abbastanza abbonato al cartellino, perché comunque quando fai quel ruolo lì è anche abbastanza intrinseco del ruolo prendere l'ammonizione con una certa frequenza. Sicuramente per quel poco che abbiamo visto meglio l'ecco della Propatria, sì, però Propatria proprio nulla. No, ma ti dico, io nei miei appunti ho 5 righe nel primo tempo, cioè francamente non è mai successo. La partita di Dalmasso, mi chiede Stefano, tu che sei un ex portiere anche. Sì, Beh, sei più portiere di noi, sei più portiere di noi, Teo. Cioè, noi... Sì, no, ero forte, ragazzi. Allora, no, Dalmasso sicuramente ha fatto una partita, ha fatto quello che gli è stato chiesto, gestire le palle alte, un solo sempre riuscita, intervento un po' più complesso della media, poi come ha messo un tiro in porta, ha giocato anche sul calcio d'angolo lì alla fine che è successo? Aveva il bade da sui guantoni, no? Lui è uscito, la respinta in una zona che in realtà tecnicamente parlando è giusta, perché comunque lui l'ha allungata in uno spazio vuoto, non c'è stata la pressione veloce su Nicco, che poi ha calciato bene, ma in realtà abbastanza largo, al di là di quello che poi può essere apparso dalla televisione, abbastanza largo la conclusione. In realtà lui lì tecnicamente è stato bravo, perché la palla comunque è arrivata in una zona non semplice con la gente che gli è saltata davanti, quindi su quella situazione ci fidiamo della tua lettura allora, dai. No, ma poi sai, il portiere in quelle situazioni deve anche scegliere un po' il male minore, ripeto, se non vai in presa devi scegliere bene la direzione della respinta, e francamente faccio anche fatica a pensare devo rivederlo chiaramente se sarà possibile, ovvero se fino negli highlight, se c'era un'opzione migliore. Vista dal campo l'ha messa comunque fuori dall'area, abbastanza laterale, diciamo che c'erano bene o male tutte le condizioni tecniche per giudicarlo come un intervento. Allora, ti aspetti cambi subito, Teo, per ravvivare? Sì.
Mi sentite? Sì, ti aspetti subito dei cambi, Ho perso un diciamo, secondo. a Adesso mi sento inizio, bene. a inizio ripresa da Baldini, ti aspetti subito cambi, qualcosa per dare una scossa o va bene così per lui? Secondo il Guarda, mister. guarda, mi levo subito dall'imbarazzo del gioco delle ipotesi, non vedo nessuno scaldarsi, Ah, quindi quindi non mi aspetto. Stanno rientrando i giocatori della panchina, quindi detto di Frigerio che vabbè, oggi è un ottimo compagno di chiacchierate, per quanto non c'è uno che parla tantissimo, nel senso che oggi, come dicevamo prima, non può essere schierato per problematiche fisiche, non vedo assolutamente nessun altro tipo di giocatore pronto e procinto di alzare il livello del riscaldamento. Ma comunque vi confermo anche la lettura su Billon che ne abbiamo dato prima, perché poi a metà partita è arrivata la comunicazione anche ufficiale relativa poi al fatto che non è arrivato il transfer con precisazione presso il giocatore sarebbe stato impiegato salvo emergenza, come sempre ve l'avevamo detto prima. va bene Teo, ti ringraziamo allora, dai, ci sentiamo più tardi a fine partita sperando di portare a casa questi 3 punti dallo Speroni. Speriamo, perché l'ultima volta che io ero tranquillo, ero ottimista a fine di un primo tempo, poi abbiamo pareggiato quel Sì, giorno. in regia fanno gli scongiuri, vedo degli scongiuri in regia. Fate benissimo, ma dirlo prima magari esorcizio. Era l'anno del gol di Ganzo nel primo tempo, ecco che pareva dovesse vincere comodamente, poi secondo tempo è sceso tantissimo di prestazione. Teo, Sicuramente ci sarà da battagliare. assolutamente. Ci sentiamo più tardi, a dopo. Ciao, dopo. Torniamo qui, ci prendiamo un piccolo break, andiamo a fare un giro sulla 36 per vedere com'è la situazione e torniamo. Da più di 70 anni ci prendiamo cura dei prodotti della tua azienda. Li stocchiamo a magazzino, li trasportiamo e li proteggiamo per te in tutto il centro-nord Italia. Li consegniamo nei tempi stabiliti e ti garantiamo la nostra efficienza con tutte le certificazioni e le autorizzazioni richieste dalla legge. Ogni automezzo dispone di impianti GPS per aumentare la sicurezza delle tue merci. I controlli vengono fatti periodicamente per offrire affidabilità e il miglior servizio possibile. Lo stoccaggio del materiale e logistica in un magazzino coperto completano il pacchetto dei servizi che possiamo offrire per soddisfare tutte le esigenze della tua azienda. Autotrasporti Baggio Lorenzo, la nostra attività da più di 70 anni. Il tuo partner per ogni esigenza. Conoscere tutte le ultime notizie da Casa Calcio Lecco 1912 prima di ogni partita del campionato di Serie C? Non perderti LCN Warm Up, il programma esclusivo a cura di Benedetta Panzeri, con news aggiornate sulla squadra bluceleste, probabili formazioni, focus sugli avversari e tanto altro. LCN Warm Up, solo sul canale YouTube di Lecco Channel e LCN Sport.
Per l'automazione industriale affidati a Rama Fluid Parker Store. Certificati Parker Hydraulics. Siamo specialisti nel controllo dei fluidi, oleodinamica e pneumatica. Realizziamo tubi a bassa e ad alta pressione collaudati fino a 2000 bar. Progettazione e revamping centraline oleodinamiche e servizi completi come pulizia oli idraulici e ricambistica industriale. Rama Fluid Parker Store, in via Marconi 15 a Oggiano, Lecco. Visita il sito www.ramafluid.com. Rama Fluid, il partner più affidabile. Il blu e il celeste, la passione di una vita. Il blu e il celeste, la passione di una vita. La voce dei tifosi blu-celesti, la partita, i temi della settimana, le notizie in esclusiva su squadra e società, i rumors di mercato, microfoni aperti ai radioascoltatori al 345 75 76 649, WhatsApp al 366 972 78 85, on air il lunedì alle 21:30 sulla pagina YouTube di Lecco Channel e LCN Sport. Iniziamo secondo tempo con la stessa litania del primo. C'è una serie di mamma mia. Questo per darvi la cifra della qualità fino adesso. Anche di questo minuto. Però sai che devo preso lì davanti che quando gli arriva qualcosa, quella mezza palla, quella mezza cosa. Quanto me ne ci prova? Combina qualcosa. Che qua da solo là davanti si è fatto passare la cosa, si è più spallare. In precedenza questo passaggio Galli ha tirato un campanile alto. Il campanile è arrivato fino a qua alla chiesa di San Giovanni. E poi Leppo subito dopo ha tirato una trofeca che sono arrivati loro. Scritta, delle battute. Io continuo Tordini. Tu vuoi Tordini in campo? Panchina, sì. Pensavo tanto faccio cenno in regia, c'è il microfono aperto, sentiamo voi, abbiamo un ritorno vostro dalla regia. Tanto stavo pensando, il portiere Rovida sembra un po' Ochoa, vi ricordate il portiere del Messico? Fernando Ochoa? No, il portiere quello ricciolone. Sì, no. Vabbè, bisogna trovare qualcosa da fare, perché sennò qua palla in profondità, Zeliak controlla, Dal Masso fa proprio la sua palla. No, prima ho voluto farti chiedere a Matteo di Dal Masso proprio per evitare che magari, sai, appena entrato, visto che dovremmo tenercelo in campo per qualche partita, piuttosto che star lì ad attaccarlo magari subito inutilmente, preferisco avere un parere che Matteo so essere sempre un po' più pacato nei giudizi sui portieri, quindi proprio perché, come dicevamo, è stato difende la categoria di colleghi, gli ex colleghi, diciamo. Sì, a me ha preoccupato, fu quella uscita lì letta come l'ha detta Matteo, sì, mi ha fatto un po' più paura del passaggio laterale verso chi era Lepore, che invece è finito sui piedi degli avversari, però anche Furlan all'inizio ha avuto qualche passaggio un po' così, poi ha migliorato, speriamo, anche perché non è che abbiamo molte alternative, quindi tanto fallo alle spalle di Beghetto, no, non c'è il giallo per fortuna, perché era molto distante dalla area di rigore Bucest, parte subito però la Propatria. Tra l'altro non ci sono stati cambi né da un lato né dall'altro. No, non sembrerebbe. Come ci diceva Matteo, non ci sono neanche i giocatori che si scaldano, almeno alla fine del primo tempo non erano segnalati i blucelesti che si scaldassero, quindi... Tanto si possa ancora, in pressione solitaria, costringere Oviedo all'errore, ne nasce una rimessa laterale per noi in avanti. È scarso, giustamente come abbiamo detto, però quantomeno si sbatte non poco. Fossero tutti 11 così. Poi si vuole altro da un centravanti, sicuramente, però piuttosto che niente, piuttosto. Tanto qui Gunduz disturba l'avversario, Galeandro attaccato alle spalle ma recupera comunque un buon pallone e lo serve ai compagni. Quindi Gunduz questa volta non riesce a tenere palla,
Propatria che prova la prova Propatria a sinistra a salire con Piran, dietro di lui c'era, no, era Piran proprio con Terrani che si sono portati avanti sulla sinistra, cross dalla parte opposta, arriva Somma, non riesce a mettere palla in area, Critta in qualche maniera lancia verso Sipos, che in mezzo a 2 uomini recupera il pallone, è solo, la però, giocata. è solo in Ma vedi mezzo che- a 6 uomini, Cioè, veramente e riesce comunque a bravo, trovare Galeandro, bravo. molto Dai, bravo. Galeandro, Sipos, dai di là. accenditi. Bello l'idea, e ottima la realizzazione, e la conclusione da dimenticare bella di conclusione Gunduz. di Gunduz, ma fuori misura. Completamente Teso sballata. un po' tanto dalle sue No, ma qualità poteva tecniche. fare molto, ma molto di meglio, soprattutto visto che l'equilibrio precario poteva Sì, loro le quantomeno. ripartenze soffrono, adesso sono sotto, però le ripartenze loro le soffrono. Qui poteva rientrare sul destro, invece ha provato il mancino alto, altissimo, sopra la traversa. Però bella ancora, buona, bella no, però utile, ancora utile, utile e intelligente la giocata di Sipos. Una buona ripartenza con una Sipos che comunque ha fatto sportellate. Sì, si sta rendendo molto utile, ecco, quello si può dire. Fa quel lavoro quando il centravanti viene giù, no? Viene giù per fare sponda o per comunque prendere la palla, smistare. portarsi Non mi ricordo chi c'era un giocatore che forse Emerson, che l'avevano chiamato sicuramente la lavatrice, perché gli dai il pallone a lui e lui... Anche Tiago nella Juve lo chiamavano la lavatrice, perché un lei rendimento un po' meno... cioè gli mandi un pallone magari anche sporco, lui comunque te lo gestisce e te lo ripulisce. Beghetto, Critta che sbaglia, prende, no, non è fallo, quindi riparte il contropiede della Propatria. Siamo piazzati però, quindi insomma deve allargarsi su Basci che sale, è stato a rientrare anche lui, quindi si torna sulla linea di metacampo. Cavalli, bello il servizio profondo, poi palla larga su Piran che attacca il cross, esce di testa in difesa Battistini che poi insiste nella pressione, ma è bravo insomma ad allargare su Meic che rientra per il cross, la palla deviata da Ilari che va sul fondo, angolo. Intelligente però anche qui Ilari, perché non l'avesse alzata lui di testa, dietro c'erano un paio di giocatori biancazzurri pronti al tentativo, qui da Terrani che palla dentro, Ilari che la alza perché dietro di lui ce n'erano due su Lepore, 2 contro 1 su Lepore, angolo dalla sinistra. Propate che questa volta attacca molto più dentro l'area di rigore, palla sulla piccola dal basso con uno scatto felino, la dal tira lì basso sul tiro del 6, sempre lui, Meic, che non era proprio un tiro perché la palla è rimasta lì, in qualche maniera ha provato Meic a metterla in porta, la palla era lenta però dal basso anche un po' coperto, ha avuto proprio lo scatto per andare a tenere la palla oltre la linea di porta perché stava lemme per entrare in... Era sbilanciato Meic, quindi non è riuscito per fortuna a calciare benissimo, no? Su Dalmasso, che però... Sì, il problema è che si è creata una situazione molto complicata lì quando potevamo liberare prima l'area piccola, perché eravamo proprio nell'area piccola. E Dalmasso bene, qui col riflesso, col balzo. Voi a casa volevate una risposta da Dalmasso? È arrivata. C'era adesso. Adesso c'è possibilità comunque di andare in contropiede, di fare qualche ripartenza. È dal primo tempo che lo diciamo. No, però loro si devono sbilanciare di più. Quindi... Ah beh sì, più va avanti la partita, più loro devono, per evitare la sconfitta. Deviazione di Battistini, che però va sul fondo e non mette in difficoltà, cioè non rischia l'autogol, perché la palla è sul fondo, quindi angolo però dalla destra. Tanto qui rivediamo, la palla che rimane lì, poi Meic con la punta del piede riesce a cercare di buttarla in porta. Calcio d'angolo, seguiamolo per la Propatria. Sempre Terrani che è un po' l'uomo di qualità della avanzata della Propatria. Palla dentro, il colpo di testa, la deviazione, la rete. E il gol della Propatria, si ritrova la palla lì al vertice dell'area piccola a sinistra e insacca, adesso vi diciamo chi è perché 1000 deviazioni, non sappiamo come districarci e la palla che alla fine dopo 2
mezze spizzate, una di testa, una sbucciata col piede, finisce sul secondo palo dove è pronto, credo Basci, così a Beretta. Vediamo. Prima la spizzata di testa di un giocatore del Lecco, poi Basci calcia Troppo malamente. schiacciati, 4 giocatori davanti al Però portiere. ancora da palla inattiva, ragazzi. Sì, ma troppo schiacciati dietro. No, ma sugli angoli poi non siamo mai noi predominanti, subiamo sempre. Ci vediamo un piccolo break, torniamo subito 1-1. Da più di 40 anni il nostro obiettivo primario è la soddisfazione del cliente. Impresa di pulizie Il Quadrifoglio. Operativi in tutta la provincia di Lecco e Monza Brianza. Specializzati nella pulizia di condomini, uffici, aziende, appartamenti e pulizia di vetrate di ogni dimensione. Inoltre si effettua servizio di sanificazione. Tutto questo è reso possibile dal personale qualificato e fidato. Contattaci per una consulenza e per un preventivo gratuito. Massimo e Michele Biscotti avranno la soluzione perfetta per ogni tua esigenza. Impresa di pulizia Il Quadrifoglio, in via Bruno Buozzi 2, Lecco. Info al numero 392 17 25 424 o ilquadrifoglioimpresadipulizia.com. È cresciuta la Pro Patria in questi ultimi minuti e da calci piazzati ancora una volta. Sì, però arriva il adesso gol si è del visto pareggio. anche adesso, va bene, può essere bravo quanto vuoi, ma non puoi affidare totalmente il gioco della tua squadra a un classe 2004 che non è che è la prima da titolare. Eppure, come in questo momento, si districa anche bene. Però stai basando tutto il tuo gioco solo su Gunduz, su quello che riesce a fare Gunduz, perché poi è anche sempre marcato. Intanto Lepo del cross, mette fuori Ilari, spinto alle spalle di via comunque verso Critta, che però è solo, deve cercare l'avanzata insieme a Beghetto che guadagna la rimessa laterale. Ecco che prova subito a rispondere. Siamo al 57esimo minuto, quindi Siamo capaci 12, di cambiare un po' marcia. 12 minuti dalla ripresa se ne sono già andati e hanno regalato il pareggio alla Pro Patria. Critta dalla rimessa laterale, la palla verso Sipos, non arriva, poi si combatte sulla tre quarti Bustocca, c'è il fallo dei blucelesti, quindi ripartirà dalle retrovie la formazione di Colombo. Pro Patria che è esultato come se avesse segnato il gol, la vittoria al settimo di recupero della finale di Champions. Eh beh sì, perché comunque Ha fatto questi 10 minuti di un po' di fuoco, pressione tra alta, virgolette. e c'è un po' di gioco in attacco e ha trovato il gol. Tanto scivola Rovida, ma non ne approfittiamo. Battistini di testa, serve i giocatori della Pro Patria che poi buttano palla malamente sul fondo. Questa è la qualità della Pro Patria. Però paghiamo sempre questi calci piazzati, queste palle vaganti come quella che arpiona e butta dentro Beretta, non arriviamo mai noi. Quello che non riesco a capire è che è 2 anni che subiamo su palle inattive. E sono cambiati allenatori e interpreti. Però se continui a difendere a zona e prendi sempre gol, io me ne farei 2 domande. Tanto perdiamo malamente palla, riparte la Pro Patria dalla sinistra, il cross. Attenzione che adesso rischiamo... Messa fuori per fortuna da Battistini. Non corriamo, come dicono giustamente dalla regia. Sì. L'unica cosa che corriamo rischi. Attenzione, cross dentro dal basso coi pugni. Sì, in maniera... Siamo un po' in bambola, ragazzi. Adesso qua non perfetta, ma comunque efficace dal Masso in questa occasione. Poi Galli si prende il fallo. Siamo fermi. Ci sono... Ecco che ha subito anche psicologicamente il gol, secondo me, ragazzi. Cosa dite? No. Era già psicologicamente... È linea piatta. Eravamo già psicologicamente... Eravamo già cerebralmente morti. Non mi rassicurate, vediamo da casa cosa scrivono. Allora... Ne faremo poca di strada, ma Cribbio siamo ancora in B. Sipos, solita storia. Sipos intanto continua a essere uno dei più se utili. c'era Di Nunno, scrive Mauro, Baldini sarebbe già a casa da un mese. O ti dico un'altra cosa. Sarebbe tornato, sarebbe tornato Tacchinardi. No, non ci sarebbe stato Di Nunno, probabilmente non ci sarebbe stato Baldini con Di Nunno. Può essere. Ma non capisco. Fiducia, Gianluca chiama la fiducia, invoca la fiducia. Io quello che mi chiedo, poi tra l'altro tutti diciamo deve prendere condizione del qua, deve là, è 2 mesi che è qua Rocco. È un po' un oggetto misterioso, lo possiamo dire? No, è
È stato un fatto acquisto, vedere qualcosina, ma è stato un acquisto sbagliato. probabilmente è un acquisto tatticamente sbagliato. Non so, può essere che farà il suo, ma non è quello che ci serviva. No, mi viene da dire, non è quello che voleva il mister. La tanto promessa e sbandierata punta finale. Alla fine è arrivata una roba d'accordo. Allora, Malighetti, Antonio, sempre marcatura a zona su angolo, adesso arriva secondo Maldini fuori di ball. È un problema questa difesa a zona sui calci piazzati. Galeando in anticipo, poi lotta, Galli per Sipos che deve mettere giù il pallone, lo appoggia Galeando che è in ritardo, però peccato. Un po' più casuale questa giocata di però Sipos, finalmente però un po' sempre, di voglia, un po' di... c'è sempre lui. Rocco non gioca perché mancano i suoi fratelli. Albrinos ci dà una chiave di lettura plausibile. Gaviscon, Gianluca invoca il Gaviscon, ne avremo bisogno in questo finale, chissà, vediamo. 60esimo, dai. Anche se Rocco mezz'ora. si è un po' ritirato dalle scene. Dai che la 36 è aperta. Rocco si è ritirato dalle scene negli ultimi anni, no? Sì. Che tu dici... Vabbè, no, dai, allora, continuiamo, stiamo sulla partita, non andiamo su voli pindarici. Vediamo le so. scuse di Baldini oggi di Fausto, scrive Fausto, il viaggio del robusto, gli infortunati, i giocatori nazionali, la nebbia, le cavallette. Le piaghe. Il campo anche non è bellissimo. Rilancio lungo dalla propata, attenzione adesso la partita rischia secondo di... me c'è anche un campione che non va, perché vedi che ci sono solo 2 ombre dei giocatori. Se guardi le ombre sono strane. Secondo me non va qualche... Un fallaccio di Ilari. No, non è ammonito. Lo guarda male, non Angelillo, so, poi dice... Non riesco a capire perché non Gabriele, c'è... Baldini out, in bocca il Baldini out. Quella... Beh, volevamo cioè diciamo si voleva voglia di... Traballa qui la panchina. Stavamo cercando qualche motivo di discussione, di litigio, ma sono tutti d'accordo in chat, Baldini via. Cioè, emerge, da quello che dicono i nostri amici a casa, la posizione di Baldini è molto in bilico. Vediamo come finisce questa partita. Però in questo momento viene messo in discussione. Sì, perché quantomeno dopo 2 mesi ti aspetti qualcosina di più. Sì. Tanto punizione, perché... Ma anche e soprattutto anche da un punto di vista proprio della voglia, no? Della voglia. Seguiamo la punizione. Terrani dalla 3/4, la palla dentro, stacca Sipos. Che si fa male prendere che si prende anche una testata. Solenne. Però, ragazzi, migliore in campo Sipos, oggi. Per distacco. 6. 6 meno meno, 5 al 6. Allora, per distacco nel senso che prende 6, però no, allora, anche Gunduz non ha... Cioè, no, però... per distacco perché quando scattano gli avversari... No, vabbè. No, noi scherziamo ragazzi, ma stiamo facendo molta fatica. Prendendo 6 migliore in campo. Sì, perché comunque quello che ha fatto qualche giocata, al di là di quella del rigore, con un po' di voglia quantomeno. Con un po' di senso. Sì. Di senso logico. Per il resto veramente poco nulla, una squadra sfilacciata in campo, senza capo né coda, spiace dirlo. E poi 62esimo, ragazzi, dove sono le sostituzioni? Ma poi quantomeno prova a cambiare qualcosa, cioè potresti, fuori, attenzione, perché parte Piran sulla sinistra, arriva Lepore, grande Lepore, che gli porta via il pallone e poi il rilancio dove buttiamo via il pallone. Sipos in mezzo a 5 uomini. Però io dico, con anche gli stessi uomini in campo, ma prova a fare il 4-3-1-2, metti Gunduz, Galeando lo avvicini a Sipos, Beghetto il mediano lo può fare benissimo perché è intelligente come giocatore, lo può fare, però non cambia niente, è tutto fermo. Zeliak intanto che non indovina, brutto l'intervento su Critta qui, sarebbe da giallo forse, vediamo. Qua era giallo netto, invece Angelillo non... Perché è andato in anticipo Critta, Somma lo ha travolto, vediamo. No, beh, forse da giallo no, perché Critta cerca di riparare il pallone, diciamo, ecco il cambio. 7-21, cioè Tordini a Gunduz. Ok. Diciamo che questo ce lo potevamo anche aspettare, nonostante un po' nella logica non delle sia cose. Stato tra i peggiori. No, però forse ci si aspettava qualcosina in più, mi viene da dire. Diciamo, ruolo, non troppo fantasia. Dai Mattia, vai Mattia, facci vincere questa partita. Forse Dove è l'altro. Dai Mattia, portali via. Eccolo Rocco, nonostante
quello che abbiamo detto prima, chi esce? Al posto di? Non è uscito nessuno. Giochiamo in 12. Bene, tanto paghiamo. I nostri 12 ne valgono 11. Non cambia Uscito molto. dall'altra parte. Beghetto. Allora vai, Beghetto. Vediamo se... Però qui come ci mettiamo? Critta Critta era già basso. La fai. Beh, siamo più offensivi con la stessa disposizione. E si fa 4-3-3 con... sì. 4-3-3. Dici 4-3-3. Intanto andiamo in break. No, mette Tordini esterne e Guardocco seconda punta. Sono venuta dai tuoi? Sì. Tu domani vai a calcetto e salti la cena con i miei? Beh, ha ragione lei. Mica puoi avere tutto dalla vita. Scendi. Nuova DR 5.0 full optional di serie, anche termo hybrid, benzina GPL in pronta consegna. Concessionaria ufficiale DR per Lecco e provincia GP Car. Concorrezzo strada provinciale 13, Monza Melso 70. Info 039 60 40 595. www.gpcar.it. Allora, 65 minuti, ne mancano 25 più recupero. Vediamo se questa doppia sostituzione dà la svolta. Diteci a casa se vi piace questo Lecco a trazione anteriore. Stavamo ragionando. A me sembra che abbia lasciato lo stesso schema. Allora, Galeandro molto largo adesso a destra, mi sa che Tordini secondo me è una sorta di 4-2-4, sì, nel o senso 4-4-2, sì, però dillo come è una vuoi, seconda ma... punta fondamentalmente. Sì, perché Rocco più vicino a Sipos, Tordini e Galeandro che si allargano molto a cercare l'ampiezza del campo. Sì, è un 4-2-3-1 con Rocco un po' più vicino a Sipos. Tanto esce Terrani ed entra il numero 11 Pitu. Pitu. Il tubo di Pitu. Allora, Pitu mi hai detto, scusa, è uscito? È Terrani. Però Rocco lo devi tenere avanti, non puoi fargli fare la... Vabbè, deve fare la seconda punta. Secondo me farà la seconda punta. Sì. Vediamo come... Vediamo. Quindi... Tanto il colpo di testa di Zeliak, ma che non libera però ancora Zeliak di petto, appoggia l'Epore che manda a vuoto l'avversario e poi va al rilancio verso Rocco che però è anticipato, poi Galeando di testa tiene via l'azione, Sipos prova a lanciare Rocco, farà che non arriva a destinazione, fasi confuse, Galeando fallo e questo è più che altro per rosso. Sì. Era già ammonito. È un deficiente. Rosso Galeando. È un fallo che si doveva sì, era ammonito al primo tempo, è vero. E quindi aggiungiamo... E niente, adesso diventa... Non è che diventa difficile, Adesso... di più, semi impossibile. Sei già ammonito. Non puoi fare queste cose. Rivediamolo. Allora, Sipos lancia. Vediamo. Sì, ingenuità di Galeandro che va a rifilare un giallo, pestone a Ferri. Ci sta. Però ragazzi non ci siamo neanche con la testa qui, No, anche perché non devi fare un fallo Sì, tu, ammonito, non devi fare un fallo del genere già ammonito. Come Galli nel primo tempo doveva evitarselo. E qui uguale. Vabbè, va di lusso, diciamo così, che è uno degli offensivi, quindi ce li già in campo. Ma avevi appena C'era cambiato. Esatto. Però, insomma, adesso che devi provare a vincerla, non penso che il cuor di Leone Baldini butti tutti avanti in 10, però sai mai. Alla Tiago Motta, no, non lo so. Adesso ci sarà da soffrire in questi ultimi 23 minuti. Ilari che provava a lanciare Rocco e Rocco anticipato, poi Ilari che cerca di guadagnare la rimessa, non ci riesce. Bustocchi che probabilmente ci proveranno adesso a vincere la partita, perché un'occasione così non penso che vogliano lasciarsela scappare, visto che sono abbastanza in basso in classifica. Romano purtroppo ero stato buon profeta con 2 ammoniti, con questo arbitro rischiavano di non finire, rischiavano di non finire in 11. Davide, mandate via Baldini per favore, non ne azzecca uno, ogni volta al secondo tempo un'altra partita. Slim, già siamo decimati dagli infortuni, se poi ci mettiamo le squalifiche e siamo a posto. Ricordiamoci anche che Galli è squalificato per la prossima. Non benissimo, diciamo, visti gli infortunati. Bravo qui Tordini a spendersi anche in fase difensiva, anche se poi la palla rimane a loro, con Basci che va a cambiare l'inizio della partita. Questa stagione che era cominciata discretamente bene, ragazzi, sta prendendo una piega buona. Ci stiamo avviluppando su noi stessi, non so come il termine migliore. Anche perché, insomma, no, guarda che tra l'altro che voragine. Adesso dai, Rocco, prende palla sulla tre quarti, non ha compagni liberi, c'è solo l'Epore vicino a lui,
che chiede a Rocco di infilarsi in area, Rocco invece va al centro, parte il cross, Lepore, Era interessante, non va nessuno però. Galli poi cerca di tenere viva l'azione sempre per Rocco, che però è dietro l'avversario, quindi nulla di fatto, nasce solo una rimessa laterale per i blucelesti. 69, siamo entrati nel 70° minuto. Raddoppio dell'Albino Leffe sull'Atalanta 2-0. Lepore che ha da dire Baldini qualcosa. parla con Rocco? Sì. E che gli dice? Non si sa. Tanto dentro Luachimà. l'avevi chiamato Esce tu, Rocco, Sipos. Luachimà, fuori Sipos. Ah sì, allora gli dice di andare a fare la prima punta. E certo, perché adesso siamo in 10 e quindi... Farai 3 davanti leggeri di velocità e... È durata 2 minuti l'idea purtroppo sul campo di Baldini, vista l'inferiorità numerica. Adesso abbiamo Luachimà, Rocco e Galeano e Tordini. Diciamo che adesso forse Baldini spera che la Patria voglia vincere la partita e non si chiuda, perché sennò senza Sipos lì davanti adesso gli sarebbe dura. Luachimà per Galli che non aggancia. Molta imprecisione anche in questi Ma più che altro è tentativi. perché sono sempre soluzioni molto articolate, improvvisate e quindi difficili. È difficile che riescano sempre, quando magari invece una situazione studiata e ripetuta più volte è più facile farla andare a buon fine. Intanto adesso attenzione, contropiede della Patria, fuorigioco, probabile fuorigioco no. di Beretta. Sì. Beh, era abbastanza netto qua. Era stato il tentativo di Pitù di servire Beretta. Da casa, scatenati, riprendete Malgrati, scrive Jack, è un vero lecchese molto in gamba. Davide, la partita con la Provercelli mi ricorda la Ternana dell'anno scorso, come spartiacque della stagione, è quello che un po' temo anche io. L'Albino Lecce di L'Albino Lecce. Io mi accontento oggi di non perdere, altrimenti si mette malissimo. Jack, meglio perdere e cacciare questo opzione dell'allenatore, con questa rosa Malgrati perché la recuperiamo in un attimo. Ma no, io, non lo so, scusa, c'è un po' da vedere. io da ex amante di Malgrati tutto questo sostegno a Malgrati l'anno scorso non me lo ricordo. Sì. Adesso È un po' così, quando è... si va male si cerca sempre di trovare i colpevoli nell'allenatore, ci sta, e quindi No, magari, quindi magari rimpiangi anche gli ex che non sono stati. Attenzione Tordini che mette giù un po' pallone, la corsa, un filo lungo, un filino lungo per Luachimà. No, però dico, capisco di più chi chiede Tesser. Cioè, lo capisco di più, però Malgrati, resti comunque in maniera fino a 2 mesi fa lo avete insultato come il peggio incapace del mondo. Io l'ho anche sempre se l'anno abbastanza scorso difeso. diciamo che le colpe venivano divise tra società e staff tecnico, no? a Malgrati ne sono state dette molte, quindi... Baldini in dimissione, allo stipendio assicurato per 2 anni, scrive Antonio. Vabbè, ma che si dimette nel mondo del calcio ormai è rimasto... Chi è l'ultimo che è stato? Non so quando. Non lo so. È praticamente impossibile. Attenzione Pitù, Galli che anche lui già ammonito rischia la palla dentro, sul secondo palo la rete della Patria. Però c'è il giocatore che sulla linea di porta Beretta l'ha toccata ed era in fuorigioco. Non c'è il VAR, quindi il VAR, quindi ci attacchiamo. Numero 28 somma. Ancora rimontati. Sì, ma poi passivi. Veramente passivi. In bambola. Beh dai, potremmo ripetere l'esperienza Tacchinardi che esonerato arrivò Foschi. Allora, rivediamo, Pitù, bella la sua giocata, fuori pallone gioco. Morbido per l'inserimento a destra di Cavalli. Del 28 somma. Giusto. Sì, c'erano un paio di sospetti fuori gioco, però non possiamo nemmeno aggrapparci a questo. Andiamo in break e riordiniamo le idee. Chi va alla ricerca della purezza. Chi va d'accordo con il pianeta. Chi va oltre il solito fondente. Chi va al cuore del cacao. Vanini, nel cuore del cacao. A incidere... No, vai, stavi dicendo Rinaldo? Dicevo che mi preoccupa tanto il fatto che l'allenatore non riesca a incidere sul discorso della voglia, della garra, capito? Da quel punto di vista. Ma in niente cioè, anche quando fai cambi. Sì, non lo so. Cioè non nasce mai e dici ha rivoluzionato la partita, l'abbiamo vinta una volta, è successo forse un po' a ma caso. oggi era una partita da rivalsa, chiunque giocasse.
e non c'è stata sta rivalsa. No, sta andando e questo fuori. è colpa anche e forse soprattutto dell'allenatore. Posso dire che è anche colpa della società, perché è una società troppo buona forse. Sì, può essere, però... può essere. Questa è una chiave Cioè, mi sembra una interessante. società troppo... attenzione però, intanto Tordini mette giù il pallone, prova a sfondare Tordini! Non inquadra la porta. È che è stato chiamato il calcio di rigore qua, vediamo. Bella l'azione di Tordini. Tordini è rimasto a terra, qualcuno dei Buccelesti ha chiesto il rigore, ma Tordini adesso cerca di rialzarsi. No. Tordini ha cercato di sfondare lo sfondamento in mezzo a due uomini, ha anche sfondato, poi la conclusione però è andata a lato. Siamo al 75esimo minuto. Il tempo ci sarebbe per provare quantomeno a pareggiare. Ma il punto è che poi non li vedo nemmeno così, diciamo, tra virgolette, come si dice, no, come si dice tante volte contro l'allenatore, perché loro singolarmente sembra che abbiano un po' di quella voglia, però non ne esce niente sul campo. La squadra doveva entrare con una voglia di rivalsa diversa da quella che si è vista. Ma il problema è che assolutamente da quello che si vede non hanno la gamba proprio. Non hanno la gamba e non hanno la garra, tutte e due. Avere anche la voglia, ma non c'è niente, non corrono. proprio cane. Massimo, finiamo in Serie D, è inutile, senza soldi non vai da nessuna parte. Paolo Lavelli, il male del Lecco è Zeliak, da quando è tornato in campo 2 gol a partita, ma no, e più che altro è l'assenza di Marrone, Esatto. puoi dire, che pesa tantissimo. Lorenzo, ci facciamo sempre rimontare, prendiamo troppi gol, nessun movimento senza palla, Jack 3-4-3 che non è modulo da Serie C. Beh, Ma non giochiamo infatti col adesso, no, neanche adesso con la difesa. No, mai abbiamo giocato No, con la dico difesa. dopo l'espulsione, ma no. Squadra immobile, Galli che va a 2 km ma nessuno se ne accorge. Una squadra che non ha ritmo in generale, al di là di Galli. Non abbiamo gamba. Cosa vuoi pareggiare con questa squadra di mercenari? Non si può perdere con Marco, questa squadra. lamentatevi ancora di Nunno, Made in Tokyo. Più che Baldini, secondo me non andrebbero messe in discussione la rosa allestita. Mancano dei giocatori. Intanto, cos'è successo? Cade da solo, si è fatto male, mi sa. Pitu, non ha toccato nessuno, ma non ho capito. Era fermo, poi si butta per terra. Aveva messo giù malissimo al la ginocchio, caviglia, forse. la caviglia? Forse ha preso anche un pestone, No, si rialza, niente, tutto Andiamo. a posto. Forse pestone sì. da Lepore? Forse Lepore, mentre gli correva di fianco, gli ha toccato la caviglia, senza volontà. Made in Tokyo solleva una domanda interessante. Non è un po' strano che oggi ci affidiamo ai giocatori che 2 anni fa erano in panchina? Posso rispondere a Mucarol? No, io non ho detto che la società non va bene, ho detto che è troppo buona e anzi bisognerebbe farsi sentire. Sai, magari quando paghi, sei regolare, tratti bene, ci vuole anche un po' di bastone ogni tanto con i giocatori. Io non sto dicendo che la società non va bene. Nel senso, far sentire un po' di più la tensione. Ma anche genericamente, cioè dire ragazzi siamo il Lecco, non possiamo fare queste prestazioni, svegliamoci. Siamo nettamente superiori alla Pro Patria, scrive Jack. Sì, in teoria lo saremmo, ma non riusciamo a concretizzarlo ed è la cosa che accade per la terza partita consecutiva. Cioè stasera mi aspetto che qualcuno dia una sveglia a tutti e non sì, stiamo cercando, mancava questo, stiamo cercando quell'altro, cioè qualcuno chiede e la società dà. La società è ora che inizia a chiedere oltre che a dare, perché anch'io all'inizio di questa stagione dicevo che bello, abbiamo finalmente una società solida, seria, che fa quello che va fatto. Adesso è ora che inizia a farsi sentire, perché Sì, 3 sconfitte di fila no, 3 sconfitte di fila no. Piccolo appunto su sta cosa qua, è vero che Attenzione Rocco, troppo debole, conclusione di testa verso Rovida che abbranca. cioè è vero che questa società ha dato un'impostazione diciamo aziendale al tutto, però poi dice adesso io ho scelto la direzione tecnica, dal direttore tecnico all'allenatore eccetera eccetera, e sono loro che devono far funzionare le cose e li responsabilizzo. Però attenzione Papate che il penale dalla destra, il cross basso, sfila oltre l'area piccola dalla parte opposta, ancora viva l'azione per la Patria che ributta palla dentro, Critta la allontana, poi c'è il fallo su Battistini. Dicevo, però il direttore tecnico, cioè colui che ha fatto la campagna acquisti, l'ha scelto la società.
Cioè, Ma la pesce puzza sempre dalla testa, sì, nel però, senso... però dalle interviste che hanno fatto hanno detto noi scegliamo il direttore tecnico e poi dopo lui si arrangia, fa lui e lui, però l'hai scelto tu il direttore tecnico, se questo qua fa le scelte sbagliate, cioè... ma infatti è una cosa che è giustamente come dici tu, in una società se io decido l'amministratore delegato è lui poi che ha le responsabilità della scelta e deve essere lui a gestire le scelte, ma io da proprietario vado dall'amministratore delegato e dico cioè, chi è che hai scelto? Cosa stanno facendo quelli che hai scelto te? Esatto. Magari io società non vado dal giocatore o dall'allenatore, però da chi ha in mano la parte tecnica ci vado. Il problema di Nuno era quello, che lui aveva gli intermediari ma andava anche al diretto sul interessato. basso. No, tu devi andare sul perché poi tecnico non aveva nemmeno questa... succedendo qua. Esatto, perché tra l'altro non costruiva nemmeno quella struttura proprio per poterlo fare. Adesso invece che la struttura c'è e tutto, ma tu la legnata la dai a quello sotto di te, che la dà a quelli sotto di lui, che la dà a quelli sotto di lui. Esatto, funziona così. Adesso intanto il cambio. No, ma poi non dico di cacciare, di fare, di spedire, però facciamoci... cioè, magari lo fa e non lo si sa, ma visti i risultati non sembra. Certo, se potranno dire sì, ma io non ho Billong, non ho Frigerio, non ho questo, non ho quell'altro. Per questa partita, ma in questa partita tolti questi alibi, non si è vista neanche la gara, non si è vista neanche la volontà di rivalsa, non si è vista questa cosa qui, che era la cosa fondamentale da mettere in campo e che l'allenatore doveva trasmettere. Ma poi è l'esatta cosa che diciamo da 2 mesi, che noi abbiamo 22-23 giocatori tra virgolette interscambiabili, ma quello che manca non sono l'interprete, la qualità dell'interprete, ma lo spartito generale. Io ancora adesso non ho capito come giochiamo. E ci sono queste due cose che si intersecano. Non oggi. Sono queste due cose che si intersecano. L'allenatore che deve andare a dire ai ragazzi giocate con la voglia di rivalsa e la garra, e probabilmente i ragazzi dicono ma come? Hai capito? Cioè, poi come sì, ma io vorrei, ma non ce la faccio a correre. Chi è che mi ha preparato così? Oppure c'è anche un discorso di preparazione. Ma è tutto, però... Ci vediamo un break. No, cazzo, non è riaperto solo la Dal 1897 Trattoria Cantù, 4 generazioni di pescatori e ristoratori. I fantastici sapori di Roberto, con carne, pesce, grigliate da gustare in veranda affacciati sul fiume, menù per bambini, menù di lavoro infrasettimanale, pizza alla sera e l'immancabile servizio da asporto. Ideale per cerimonie, feste e serate a tema, karaoke night. Trattoria Cantù alle Fornasette di Olginate, dal 1897 in riva all'Adda, strada provinciale 72 Milano Lecco. 0341 60 42 35 o 328 28 49 296. trattoriacantù.com. Gradita la prenotazione. Rientriamo in diretta, 82esimo. Di Gesù è entrato adesso al posto l'ho perso, Attenzione, intanto niente di fatto, palla verso Rovida. Tanto è entrato Di Gesù a posto di Galli che era già ammonito, quindi giustamente ha rischiato già, e poi diciamo che serve a poco adesso Galli perché c'è poco da difendere. Ilari va davanti alla retroguardia, Luachimà e Di Gesù ai suoi lati, tanto lotta ai limiti della nostra area con Ilari che ne esce vincitore. Luachimà, il tocco verso Di Gesù che lo allunga per Tordini, ce la facciamo a tenere palla? Sì. Tordini che prende qualche stratone di troppo, si lamenta con Angelillo, ma poi prosegue il gioco della squadra bluceleste con Ilari che cambia verso Lepore, mette giù il pallone, guadagna la rimessa laterale il numero 32. Lepore verso Luachimà che non riesce a saltare l'uomo, non fare fallo. Ilari, poi Luachimà riconquista, bravo. Palla profonda, bene per Tordini che deve tenere il contatto fisico, riesce ma tiene anche la palla in campo, ma poi lui finisce oltre e la riconquistano i Bustocchi che poi cercano di andare con Pitu. Sulla sinistra ci sono Lepore e Zeliak, passa Pitu, salta entrambi, arriva Battistini, copertura, salta anche lui, finisce a terra, giallo per Battistini e calcio di rigore quindi? No. Ah no, il limite dell'area. Punizione.
Non mi sembrava fallo, E poi soprattutto se era chiara occasione da rete, in teoria era rosso per Battistini qua. Perché Pitù lo sa, vediamo. Ah sì, è stato fuori, sì, ha sgambettato proprio poco fuori dall'area. Poi Pitù è caduto dentro, Battistini giallo. Sì, però erano in 2 lì. Sì, perché stava tornando Zeliak. Però ragazzi stiamo rischiando veramente contro il nulla stiamo rischiando. Cioè Pitù è entrato in campo e sembra Maradona, ragazzi. Pitù e Nicco sul punto di battuta. Quattro uomini in barriera dal Masso che sinceramente oggi poco ha potuto su tutto quello che è successo davanti a lui. Pitù su proprio il numero 11 con la battuta 1 metro fuori dall'area, siamo spostati verso sinistra tra lunetta e linea dell'area di rigore, parte la battuta alta sopra traverso. 85esimo, Lecco in 10 sotto di un gol. È veramente durissima. Sì, soprattutto perché, ripeti, come dice Rinaldo, da inizio, e non c'è quella roba che ti fa sperare che... Dopo 2 partite, 2 sconfitte di fila, porco cane, dai. Cioè, non esiste. Non c'è niente proprio, ma anche qui Ilari che sparacchia un pallone in rimessa laterale. Rimessa laterale dalla destra per la formazione di casa che tocca a Ferri il pallone che poi lo rilancia. Battistini cerca di contendere Beretta, ci riesce ma la palla finisce comunque ai giocatori Bustocchi che subiscono il contrasto irregolare da parte di Gesù. No, non era una falsa notizia. Insomma, ma Fausto? Ma aspetta, guarda che Stefano lo sta già. Ah, lo stai già scrivendo tu che hanno asciugato la strada, ma non hanno ancora riaperto. L'hanno asciugata. Sì, c'è un phon enorme. Da qui e da Busto stiamo intervenendo. Stanno soffiando tutti sulla strada per asciugarla con un bel phon. Quindi è aperta tutta a sud, vediamo questo aggiornamento, nord asciugata, ma al momento ancora non aperto. C'è stato questo chiarimento dei vigili del fuoco, perché la nota di ANAS non era chiarissima. Dopo che hanno asciugato, messa in piega adesso, no? Cross dentro! Zeliak allontana di testa, poi verso il nulla. Palla che viene fatta girare dalla retroguardia Bustocca con il pallone che finisce a Piran dentro al centro per Ferri, poi Basci va sulla destra. Insomma, cioè Propata che nel secondo tempo ha fatto è quasi sembrata una squadra con un gioco rispetto a noi. Cioè loro quantomeno hanno messo in campo qualcosa, qualche geometria, noi zero. Noi zero, proprio niente. Poi loro magari non hanno gli interpreti, però anche qua Pitù dà un bel pallone per la somma che va al cross, deviato, la palla che stava per arrivare a Beretta, interviene Zeliak che mette in rimessa laterale. Sì, se c'è una squadra che sta rischiando di segnare, per dire, non siamo noi. Questa corsa che ha fatto questo giocatore Insomma. L'abbiamo mai vista fare da un nostro giocatore? Sì, posso, sul rigore e basta. Ma dai, cioè... Silari che lancia Tordini, cioè lancia per modo di dire sulla nostra tre quarti, è Tordini che subisce la carica avversaria, c'è il fallo. Ilari che fa quasi il secondo centrale adesso. Però non c'è quella reazione di nervo, non c'è, che dovrebbe esserci viste le difficoltà della partita. Fin dall'inizio della partita. Ilari sta facendo il secondo centrale e Battistini sta facendo il centravanti, se avete notato. Sì, ma... un po' sì, vista come la 2 anni fa. situazione, sì. Anche 2 anni fa a volte succedeva. Guarda dove è Battistini. Qua. Proprio palla su proprio il numero 13 che conquista un ottimo pallone in posizione di ala a sinistra, poi viene messo giù senza fallo, però rilancia la palla da Propatria su Pitù che è da solo, 3 contro 4, Pitù va, attacca Luokima che lo contiene in qualche maniera, ma c'è vicino a lui anche Nicco per Pitù, vediamo se perdono tempo i giocatori della Propatria. Sì, stanno ad attendere i blu celesti.
Poi Tordini si prende fallo e si prende fallo stupido di Tordini. Ma ecco, Sì, a palla Tarnicco e Tordini. C'è molta frustrazione in questo momento nei giocatori blucelesti. Cioè, questo qui è un fallo veramente da... Cioè, io essere un allenatore ti metto in tribuna. Che fallo è sto qua? Cosa vuol dire? Sì, non si è volutamente non si è fermato e è andato a contatto. Un fallo proprio da... non lo so. Sì, è il classico fallo da gente che non ragiona molto, diciamo. Ma un po' come quello di Galeandro, Cioè, se non metti la testa, qui ancora Pitù che è diventato il Leo Messi Bustocco. Palla facile per Del Masso però. Dai, vediamo se c'è un piccolo sussulto finale o invece niente. Persa, giustamente persa. Perché? Cioè, hanno già segnalato quanti minuti di recupero? No, non c'è ancora, siamo ancora 89-30. Rilancio a Casaccio, preda dei giocatori di casa che adesso addirittura fanno palleggio con Ilari che si lascia andare un altro fallo su Ferri. Sì, loro adesso si divertono, giocano, triangolano. Qui Ilari forse aveva toccato il pallone, Ma no, va sempre in ritardo, non vinciamo i duelli. 4 minuti. Un po' pochini, però. Non è che se ce ne davano 6 cambiava qualcosa, perché non abbiamo fatto niente negli ultimi quando è stato il gol? Negli ultimi 60-70 minuti non abbiamo fatto praticamente nulla. A meno del tiro di Gunduz, giusto, nel primo tempo. A meno di quel tiro... Quel tiro alle stelle? No, quello che Rovida ha accompagnato in angolo. Nulla più. E sì, poi l'occasione di Tordini, ma più una giocata personale che altro. Palla intanto rimessa laterale, siamo sull'attacco mancino dei blucelesti. Rimessa laterale di Critta che anche oggi non si è praticamente mai visto. Un ricordo, il bel giocatore di un mese fa. Lepore, limite dell'area, torna indietro. Zeliak, certo che se dobbiamo sfruttare le geometrie di Zeliak siamo un po' messi male. Infatti palla sul fondo. Ci lamentavamo del sonnolento primo Ma tempo, infatti ma doveva continuare così la partita. Ma io infatti lo dicevo, era meglio che non succedesse niente. Si dormiva tutti fino al 90°. Appena la partita si è mossa, siamo andati in... Sì, è bastato proprio perché hanno schiacciato un attimino. Sta maturando, ma non sull'acceleratore. No, loro dovevano muovere la partita, perché ovviamente dovevano muovere. Sta maturando la terza sconfitta partita, consecutiva, ciao. Ragazzi. Dite a Matteo sulla stampa di non temere l'arroganza di Baldini e chiedere al mister di scusarsi con la piazza di 300 donati a Busto, che hanno subito un'altra umiliazione. Tanto c'è attenzione che c'è un calcio di punizione dai 20 metri, 22 metri, vediamo se riusciamo a cavare qualcosa al 92esimo. Cinzia, frustrazione, questi sono da prendere a frustate e pane e acqua. Però mi aspettavo proprio una gara diversa. Ma perché sì, per la gara magari non ti riesci, ma volontà. Volontà, cioè un po' è mancato proprio. Cioè. Lepore, su punto di battuta, c'è anche Critta, ma Lepore... La vuole calciare lui? Sì, si sta pulendo addirittura i tacchetti dal fango, dal terreno. Sta pulendo un po' gli scarpini prima di provare questa battuta. Dobbiamo fidarci ai piedi del 38enne Lepore per sperare in qualcosa. 39enne quasi ormai, no? Non so quando li compie. Lui è un 85. Vediamo, dai, Checco Lepore. Posizione simil Foggia, perché se vi ricordate. Parte Lepore, la alza mette sopra la traversa, Rovida. Rovida. Non era granché, però quantomeno l'ha messa in porta. Porta arrivata. Rovida che viene addirittura... Come se avesse fatto chissà quale parata. Ha semplicemente alzato sopra la traversa la palla centrale. Probabilmente sanno che non è sto granché il portiere, quindi cercano di tenerlo su. Ancora Lepore, la battuta, l'angolo, secondo palo, c'è la rimessa dal fondo, o l'angolo, rimessa dal fondo. Non ci va bene neanche questa.
Vabbè, ma qui più che altro siamo andati un po' con la confusione, a cercare di creare un po' di confusione in area su questi calci d'angolo. 94esimo, terza sconfitta consecutiva, ragazzi. Qui si apre. Sì, ragazzi, non abbiamo fatto un tiro in porta. Cioè, in tutta la partita non abbiamo fatto un tiro in porta. Sì, è Gunduz da fuori. Quello è il nostro tiro in porta della partita. O ricordo male? Siamo a pochi secondi dalla sconfitta e quindi, ripeto, io mi aspetto che qualcuno, cioè, che ci si faccia sentire stasera. Non dico sceneggiate come eravamo abituati negli ultimi anni, però quantomeno qualcuno deve farsi sentire adesso. Dare degli ultimatum, ecco, perché 2 mesi, 3 mesi di tempo ci sono stati. Finisce la partita. Finisce la partita. Brutta sconfitta. Io la frase finale ce l'ho. La vuoi dire subito? Sì. Vai. Caro Baldini, sei troppo innamorato nella tua testa del gioco che vorresti fare. Torna sulla terra e pedalare. Hai fatto anche la rima, la Ho fatto Bucarolla. anche la rima. Sono talmente arrabbiato che ho fatto anche la rima. Allora, a momenti andiamo da Matteo, vediamo, gli diamo magari qualche istante per fare le foto di fine partita, Fausto, e facciamo subito, tu hai già dato la tua lettura Quella frase finale, qua. chiedo a ste, e si può parlare di crisi aperta adesso? Io confermo, stasera io mi aspetto qualche tipo di, tra virgolette, ultimatum societario. All'allenatore. Perché siamo a 12, il 13 di ottobre, abbiamo detto, hanno lavorato con calma, sì, mancavano gli ultimi inserimenti degli ultimi 2 o 3 giocatori, ok, ma la squadra non ha un gioco, non ha una condizione fisica. Cioè, Si potrebbe aggiungere, e altrimenti non arrivi a Natale. ma io spero La mia che frase. non arrivi al pan dei morti, cioè, nel senso... Sì, no, però per dire, cioè, siamo arrivati al dunque, c'è niente da fare, siamo arrivati al dunque. Dai, su. Vediamo se c'è Matteo. No. Non risponde al momento, probabilmente sta completando il suo servizio. Troppo innamorato del suo gioco, della sua testa che deve fare. Deve tornare sulla terra e capire chi ha a disposizione e cosa fare. Vediamo. No, il problema è che poi abbiamo rivitalizzato, cioè rivitalizziamo le squadre, perché la Vercelli era sotto un tiro, questi erano sotto un tiro, però noi non ci rivitalizza mai nessuno. Assolutamente, i risultati delle altre, intanto vediamo se ci sono almeno i finali di questi, ve li diamo. 2-1 della Virtus, l'abbiamo già detto, Albino Leffe e Atalanta sono sul 2-2, la rimonta dell'Atalanta, Padova ha vinto 1-0 con la Giana e non è ancora finita però Albino Leffe e Atalanta. C'è Matteo, mi senti Teo? Sì. Allora, terza sconfitta consecutiva, partiamo dalla domanda che ho fatto anche a Rinaldo e a Stefano qui in studio, si può parlare di crisi apertamente adesso? Vabbè, sicuramente sì. Senza ma è una crisi che viene a dire neanche tecnica, Totale. ma motivazionale, perché questa è una squadra che veramente sta, non so se tutto, no, tanto sta nel fatto che si accontenta, questa squadra va in vantaggio e si accontenta di essere andata in vantaggio. Perché quando inizia a subire rimonte su rimonte su rimonte, che poi una volta c'è un pareggio, solito sta diventando sempre una sconfitta. Evidentemente è una squadra che si accontenta, e una squadra che si accontenta non ha capito in che categoria è e non ha capito cosa richiede questa categoria, perché senza ovviamente parlare di rispetto. Assolutamente. È nettamente inferiore dal punto di vista tecnico rispetto al Lecco, ma ha giocato di squadra, ha sfruttato le sue qualità, quindi una buona propensione a giocare sulle palline attive, ha giocato di squadra, squadra che aveva 6 assenze, non è la squadra al completo. Certo. Ma se ne è allegramente sbattuta alle palle, tanto per essere franchi e sereni. Ha segnato Beretta, ragazzi, che l'anno scorso Lecco non ha mai giocato, sono 2 anni che non tocca palla Beretta, e ha segnato dentro l'area per una marcatura fatta male, dopo che avevamo rischiato 2 minuti prima sulla stessa identica situazione. Abbiamo preso un gol dal 2-1 che penso sia abbastanza da manicomio, passatemi il termine, nel senso che mi manda abbastanza ai matti prendere un gol del genere, e ce la siamo andata a cercare.
E questa è la cosa sono più d'accordo con te. E adesso vediamo che siamo andati a cercare. Vediamo cosa succederà, sentiamo anche quelle che saranno le dichiarazioni di Baldini e poi cerchiamo di capire un po' che aria tira, perché non è una bella aria sicuramente. No, beh, sicuramente dopo 3 sconfitte consecutivi. Ma con queste prestazioni poi, perché... No, certo. Infatti il Lecco è andato, dicevamo giustamente, al primo tempo è una partita molto povera dal punto di vista tecnico-tattico, però il Lecco aveva affrontato meglio. Il problema è che il Lecco ha continuato ad andare avanti su quel canovaccio e l'ha proprio alzato il livello di agonismo, e noi a livello di agonismo oggi noi riusciamo evidentemente a reggerlo con nessuno. Assolutamente. Grandi altre spiegazioni io non me le do, questo non la ritengo una squadra scarsa, però questa è una categoria che ti richiede più agonismo che tecnica e penso che l'abbiamo passati talmente tanti anni a vederlo che non si può essere smentiti. Va bene, ok, dai, Teo, ti lasciamo alla sala stampa, ci sentiamo più tardi. Buon lavoro. Ciao. E niente, io vi saluto, salutiamo Rinaldo Maglia e Stefano Menegatti. Grazie ragazzi, Fausto Riva in regia. Noi ci vediamo questa sera con After Match sul nostro canale YouTube. Torniamo settimana prossima per l'altra partita dell'Eco. Seguite tutti gli aggiornamenti settimana su LCN Sport. Buona domenica a tutti. Non prendere impegni, segui la tua squadra del cuore. La partita della Calcio Lecco te la raccontiamo noi. In contemporanea con gli incontri dei blu celesti, LCN Stadio ti terrà compagnia con ospiti in studio, collegamenti telefonici, aggiornamenti dai campi della Serie C e tante altre esclusive. LCN Stadio, in diretta sul canale YouTube di Lecco Channel e LCN Sport.